Leone Alato, chissà che venga anche qua che porta via qualche duni, perché non ne podemo più di queste situazioni pesanti, pesantissime per i cittadini. Lo continuiamo a leggere un'altra paginetta prima di presentare il graditissimo ospite, che è un sindaco anche questa mattina, il sindaco di Asolo, perciò il paese dei 100 orizzonti. Pensate che sindaco abbiamo questa mattina. Allora, quell'Audi comprata d'occasione era diventata per lui indispensabile per andare a lavorare e allo stesso tempo era molto divertente. Aveva tanti anni, un notevole chilometraggio alle spalle, eppure ancora tanto da dare. Esattamente come suo nonno, che ora era al suo fianco, perché di lì a poco avrebbero trascorso assieme un pezzo di sabato veramente speciale. Al nonno non avevo detto nulla del programma per fargli una sorpresa, ma lui, questo e altro, sapeva intuire. Per dargli soddisfazione aveva espresso curiosità. Aveva chiesto mentre l'auto rombava in rettilineo, ma poi, dopo poco, non ce l'aveva più fatta. Leon, secondo me, se giri a destra più avanti, ci arriviamo prima all'aeroporto. Si erano guardati con quello sguardo complice che, come sempre, avevano avuto tra loro e si misero a ridere rumorosamente. Portare il nonno in volo, lui che non aveva mai volato in vita sua. Alla sua età, eppure sembrava già esperto. Veloce a salire a bordo, a mettersi le cuffie, pronto nel capire come allacciare le cinture, concentrato sull'osservare le manovre e allo stesso tempo estese macchie della foresta nera e quella miriade di appezzamenti che ogni tanto qualche nuvola sotto di loro occultava e poi restituiva alla vista. Un lungo giro sopra la regione, prima di dare uno sguardo a distanza a Stoccarda e rientrare, una bellezza nuova. Infatti non solo le immagini che scorrono del tutto simili a quelle che si trovano facilmente in TV o internet, ma la novità è data dallo star volando. Le sensazioni che si provano, i riflessi inaspettati, le virate, qualche sobbalzo morbido e la sensazione fisica del decollare e del toccare l'erba con il carrello che sembra un elastico. Giunto al parcheggio, il nipote pilota spegne e fa scorrere all'indietro il tettuccio di vetro. Il nonno lo previene. Mi è piaciuto molto, zero paura. Ho proprio azzeccato i regali che ti ho fatto, tanto caro amico. Amico mio, caro, vai avanti così. Allora presento subito il gratitissimo ospite, che è appunto il sindaco di Asolo, dottor Franco Dalla Rosa. Buongiorno sindaco. Buongiorno. Grazie di essere qui. Allora io sto leggendo al mattino, quando posso, questo libro, Il Leone Alato, per far capire la creatività che c'è su questo bambino, che lui subito dall'inizio ha capito che quello che gli interessa è l'aeroplano, che comincia a lavorare su questa fantasia e quello che lo capisce più di tutto è il nonno. Il nonno che non gli dice di no, rispetto invece dei genitori, ma che lo incita, vai avanti che io ti sono al fianco. E abbiamo sentito questo nonno che non ha mai volato, che si siede a fianco di questo nipote meraviglioso, perché è un creativo e il nonno l'ha capito. Sindaco, abbiamo sentito anche ieri, in settimane, da mesi, da anni, questi giovani che non hanno punti di riferimento, i genitori non si riesce a capire se ci sono, ci stanno, ci fanno. E soprattutto voi che siete in prima linea, che non sapete, non avete neppure le armi, perché la legge prevede che il minore ha tutte le garanzie, il maggiorenne prima che si riesca a metterlo nei dovuti posti ce ne vuole. Io non penso che serva tanto la prigione, ma soprattutto serve farli lavorare. Io sono convinta di questo, sindaco, farli lavorare, ma farli lavorare. No, fare fatica una volta all'anno, tutti i giorni fare fatica, come abbiamo imparato anche noi. Prego, sindaco Dalla Rosa. Sì, io credo che è una situazione che non ha una colpa unica. È una situazione che sta peggiorando e i punti di riferimento di questi ragazzi non ci sono più direttamente, perché prima era la famiglia o i genitori, i nonni, e la famiglia si è un po' staccata perché ha dovuto lavorare, tutti e due le persone lavorano, sono distanti e hanno cercato di di coccolare anche troppo i figli, per cui i figli si sono un po' isolati, avevano questo scudo genitoriale e si sono trovati un po' anche persi quando devono affrontare delle difficoltà. E quindi o trovano qualche risposta attraverso il telefonino o con qualche piccolo amico che possono, e allora
si isolano, perché il discorso è che questi giovani sono purtroppo degli isolati, non trovano un riferimento, un appoggio, un modo anche di gioire della loro gioventù. Sindaco, cosa si può fare? Perché mi sembra che qualcuno faccia fatica a capire che bisogna agire. Più che parlare bisogna agire, ma nella maniera giusta. Trovare quei progetti, e sì che se ne sono presentati tanti, devo dire la verità, sia per quanto riguarda la sicurezza, ma anche nello sport, nell'accoglienza, però non sono stati presi in mano. Vanno avanti progetti che non risolviamo niente, basta vedere se è cambiato qualcosa, anzi vediamo sempre di più che sono sempre gli stessi, perché grosso modo sono gli stessi, ecco, segnalati tra segnalati, eppure la politica rimane ferma. Quella che dovrebbe battere un colpo, e voi cosa potete fare? Cioè, cosa potete fare? Non avete personale, non avete niente, soldi non ne parliamo. Ecco, questa politica che veramente dovrebbe battere un colpo è silenziosa. Ecco, si parla sempre di guerra, e io dico anche noi facciamo la guerra ogni mattina che usciamo di casa, perché tra le truffe, tra i problemi, i ladri che arrivano tutte le ore del giorno e della sera all'interno delle abitazioni, tra la solitudine, qualcuno mi dice ma cosa vuoi dire guerra, la parola guerra non la devi usare. No, io la uso, perché avete sentito quella persona sola che ha chiamato di Treviso, che si metteva a piangere, l'ho chiamata, ha detto io prendo tutti i farmaci e mi suicido perché ormai non ho più niente da fare. Ma devo chiamarla io, sindaco? Ma io capisco che per carità io ho una visibilità molto grande con le telecamere, è una trasmissione non vista di più, però non devo essere io che mi occupo di questa persona che chiama Sveglia Veneti e dice è abbandonata da tutti. È vero o non è vero? Non lo so, però devo chiamare chi di dovere, andare a vedere, vive da sola con grandi problemi, perché quando chiamano ci sono sempre dei problemi, anche psicologici a volte. Com'è la situazione dal suo punto di vista? Perché anche nei paesi succede questo. Io ho avuto un sindaco che ha detto va tutto bene, non ho problemi, si vive bene, tranquilli, conosciamo tutto. Ho detto guarda che mi ha chiamato uno del tuo paese che è in forte di... chiamalo per cortesia. In effetti avevo ragione io, perché non aveva il coraggio di andare dal sindaco a dire quello che era successo e ha chiamato Mirella, Sveglia Veneti. Allora sindaco, cosa chiederebbe lei alla politica? Quella che conta, quella che è nella stanza dei bottoni, che deve battere un colpo, cioè non è che possiamo continuare ad aspettare. È chiaro che il fatto, come diceva lei, di parlare di argomenti importanti come il parlare della guerra, che spesso e volentieri si sottovaluta, invece è un problema enorme, perché investe ricchezze e energie economiche enormi, a vantaggio di poche persone e a svantaggio di tutta la collettività. Avendo a disposizione più soldi, perché dopo tutto va a finire in economia, si può investire molto sulla sanità e soprattutto investire molto sul sociale. Ecco che tutti questi argomenti vengono accantonati. Il sociale soprattutto, e i problemi ci sono, io ho le porte aperte ogni giorno, e non dico ogni giorno, ma tante volte, anche se siamo un'isola felice per dire, tante volte alcune persone vengono perché o non ce la fanno più arrivare a fine mese per i soldi o non sanno con chi parlare, e sono problemi grossi. A questo aggiungiamo il fatto che ci sono tutti sti minori che non sanno cosa fare, non hanno più quella unità che c'era una volta, quel gruppo che c'era una volta, che fondamentalmente anche le parrocchie una volta avevano questo scopo di gli oratori. Gli oratori sono spariti, non ci sono più, mancano anche i preti, per cui tutto questo tessuto sociale che una volta nel bene e nel male c'era è sparito, non ci sono più i punti di riferimento. Ma per far questo bisogna ragionare e bisogna destinare più energie al settore sociale e al settore sanitario. Ma se non abbiamo le energie economiche e la volontà di investire su questi aspetti, i problemi aumenteranno. Ecco. Allora saluto e ringrazio anche il consigliere Massimo Brini di Lignano, grazie consigliere di essere qui al turismo e alla sicurezza. Sentiamo come commenta le parole del sindaco di Asolo Franco Dalla Rosa
ecco questo Brini che veramente sa di cosa si parla. Io però sono convinta che voi avete veramente puntato più sulla famiglia che sulla movida, sempre tenendo una movida diciamo anche di qualità, ma più sulla sicurezza della famiglia. In effetti mi sembra che non sia così male questa spiaggia, abbiamo sentito anche ieri cosa è successo a Jesolo con questi Maranza. Cosa ci dice Brini? Prego. Intanto buongiorno a tutti e a tutti i telespettatori. Siamo reduci di un altro fine settimana lungo con il ponte, molto interessante per la nostra località. Abbiamo avuto il raduno nazionale dei bersaglieri, il concerto di Tiziano Ferro e comunque, come ritornando alle parole e alla domanda che avevi fatto, sì, siamo una località che è privilegiata dalle famiglie e poi ci sono anche spazi per il divertimento sia per i giovani e un qualcosa anche per i turisti che vogliono privilegiare il benessere, quindi fitness, belle piste ciclabili, posti dove poter fare ginnastica tipo il Parco Hemingway, in spiaggia, il risveglio muscolare, la camminata metabolica, insomma a Lignano ce n'è per tutti i gusti. Cos'è secondo lei? Lei appunto sa cosa si parla di sicurezza, lei ha fatto parte anche della polizia locale. Cos'è la sicurezza nel 2026 per le famiglie? Ecco, cosa chiedono le famiglie, Brini? Le famiglie chiedono di poter venire in vacanza in tutta tranquillità, poter lasciare uscire i figli senza grossi problemi e poter anche stare come si stava una volta con le porte e con le finestre aperte. Questo purtroppo nei tempi attuali non è più possibile, fermo restando che rispetto a molte altre località turistiche qua la sicurezza è sicuramente meglio organizzata, ma anche perché abbiamo da parte dei vertici e rappresentanti delle istituzioni nazionali, parlo del prefetto, del questore, una particolare attenzione alle località turistiche del Friuli Venezia Giulia, per cui negli ultimi anni ci stanno mandando più uomini e più pattuglie e quindi questo dà un maggior senso di sicurezza. Fortunatamente al momento fatti gravi non ne sono accaduti e spero, toccando ferro, che non ne accadano per tutta la stagione, perché una vacanza in sicurezza è una bella vacanza per le famiglie e per tutti quelli che vogliono passare le ferie in tranquillità e relax. Non a caso avete invitato Tiziano Ferro al concerto, che così porta buono, no? Visto tocchiamo ferro, avete toccato ferro con mano con Tiziano Ferro. Come commenta, Sindaco, le parole di Brini? Bisogna investire, le famiglie chiedono sicurezza, non è possibile stare con le finestre aperte perché sappiamo come funziona, però a essere anche sicuri su una località turistica. Voi siete nel paese di Cento Orizzonte, il comune di Cento Orizzonti, sapete, perché arrivano turisti da tutto il mondo, anche sì. a Asolo. Com'è Sì. la situazione e cosa dicono questi turisti, Sindaco? La sicurezza è un fattore determinante per una meta turistica, cioè bisogna garantire di star bene, perché la gente vuole fare le ferie e stare in santa pace e non avere altre rogne. Concordo con quanto si diceva prima. Quello che dico è che la sicurezza va fatta dalle forze dell'ordine in particolar modo, quindi bisogna potenziare sicuramente la presenza dei carabinieri, la presenza delle forze dell'ordine sui luoghi non solo di villeggiatura ma un po' su tutto. E bisogna anche stare attenti a non fare del fatto della sicurezza l'unico fatto importante, perché la sicurezza o anche il problema dei giovani, è un problema che è spesso e volentieri messo in prima pagina come unico problema. Bravo. Invece quello è una risultante di carenze strutturali che ci sono dietro. Quindi bisogna stare molto attenti quando si parla di sicurezza, non farlo diventare un problema più grande di quello che è. Sa che forse, Sindaco, le do ragione, che mi sembra che puntino molto sulla sicurezza, mentre i problemi sono veramente, per carità, è un problema, nessuno dice di no. Ma non è l'unico. Però, esatto, non è l'unico problema proprio grave che abbiamo in questo momento. Io oggi, ad esempio, ho il banco aperto, il banco alimentare aperto, e la vedo il problema del lavoro.
problema della casa. Mi sembra come che qualcuno voglia spostare il cerino e mettere tutta la sicurezza per non dare risposte su quello che è il problema reale, che è casa e lavoro. Ha detto tutto. Ho detto tutto? È così. E allora sentiamo cosa dice Rinaldo da Venezia. Vai Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Ciao. I giovani di oggi non si crede una volta. Noi altri che siamo vecchiotti e che abbiamo una certa età, le nostre battaglie da giovani le abbiamo fatte, ma nei suoi compagni di quelli che erano giovani, neanche da un'altra era, abbiamo potuto costruirli il Veneto, non avevamo niente, tutti ci abbiamo alzato i bracci e abbiamo fatto. Adesso i giovani, con la pena e una sacchita, abbiamo fatto la spinta elementare, un sussidiario. Adesso siete tutti istruiti, i giovani adesso, i devono fare solo battaglie, per il suo avvenire. E noi l'abbiamo fatto. Cosa che insegniamo negli altri vecchi? Cosa che insegniamo? I problemi sui, gli altri problemi che noi non li abbiamo in casa. Perché? Perché abbiamo finito sempre sul finire della nostra vita. E ora se devo cominciare, e ora c'è il futuro del futuro. Mirella. E bisogna dargli spazio, chi fa, chi impara, chi si batte la testa, chi impara. È un'altra era, è un altro mondo, non potremo, è la sicurezza, facciamo schifo, perché chi che fa queste robe in maranza di davanti a te in culo, ti metti a tutti. Che noi altri non vorremmo in maranza e questo e quello, chi che va di grata. Ma se Venezia, qui che va a Tacuini, il tappa 80-90 volte chi il tappa, il ancora fuori. E non mi cerca di corsa. Ma dai Mirella, non potremo andare avanti così. Chi che sbaglia paga, fine. Dopo se può aiutarli perché sbagliamo tutti, chi che dovrà farlo veloce, li aiutiamo e mettiamo sulla buona strada, senz'altro. Ma i giovani, i suoi avvenire, i intelligenti, i vuoi fare e mi dai possibilità. Solo i fiori di chi che riesce a barcamenarsi, perché un figlio giovane che voglia avere un bar, che voglia avere una società, una roba, se non ha soldi non fa niente. L'idea è che ha fatto un giovane, ci sogniamo noi altri, come quando vedremo più noi altri. Bisogna che dire il lavoro per ora, l'avvenire, il futuro è una sicurezza. E ora, se hai i soldi e case che non vedi, ma un giovane da 20 anni che si sposa, paga 800-900 di affitto e delle gambine 300 stipendio e ti vuoi che faccia fiori, ma dove? Se adesso dobbiamo 5 con una casa paga 400, sul giro dei 4-5 anni te ne fa 4 fiori, cosa vuol dire? Vuol dire che manca, insomma, la famiglia, quando che va mai, bisogna aiutare una pianta che va da raiglie a farlo crescere. Ma niente, cosa siamo venuti a fare? Tante belle parole, bei discorsi, bei principi, da anni. E il mondo va sempre compagno. E ora è colpa nostra che non siamo buoni installati. Grazie caro Rinaldo, grazie. Andiamo a vedere anche questo servizio Pellicciardi, controllo del vicinato. Andiamo a sentire e poi commentiamo con gli ospiti. Bande organizzate pronte a tutto. Nelle ultime settimane si è registrata una recrudescenza di assalti in villa, di rapine in casa. I proprietari vittime di malviventi senza scrupoli che non esitano ad aggredire e picchiare se non ottengono quello che vogliono. Daniele Pellicciardi, figlio dei coniugi Guido e Lucia barbaramente torturati e uccisi da una banda di rapinatori il 21 agosto 2007 a Gorgo al Monticano, è in prima linea per cercare di arginare un fenomeno che sta dilagando. Furti all'ordine del giorno ed ora colpi nelle case con famiglie impotenti all'interno, in balia di rapinatori. Pellicciardi è referente provinciale e membro del direttivo nazionale del controllo del vicinato. Purtroppo vedo che ogni giorno si sentono sempre cose nuove, sempre di questi assalti. Sembra di essere ritornati negli anni 90 quando c'era questo pericolo degli industriali e purtroppo non si può cambiare le cose così radicalmente. Si cerca di fare
quello che si può e il cittadino mette il proprio. Il sistema di vigilanza è fondamentale, sempre più cittadini aderiscono al controllo del vicinato, un modo per aiutarsi l'un l'altro. È importante un aiuto dei cittadini, però sempre coordinato e controllati sempre dal referente provinciale, che ha il compito di insegnare, di formare le persone che fanno parte di questo gruppo, in maniera da far sì che non si creino delle cose sbagliate, insomma, all'interno delle chat che vengono usate. L'obiettivo è quello di controllare la casa vicina e comunicare qualsiasi movimento sospetto senza correre rischi. Il rischio è minimo, perché uno deve stare a casa propria, non deve inventarsi niente di nuovo, deve solo ascoltare, guardare e riferire quello che secondo lui sembra che ci sia qualcosa che non va. Fondamentale la rete attorno al controllo del vicinato. È stato anche siglato un protocollo con le forze dell'ordine pronte ad intervenire in caso di segnalazioni. Maurizio da Conserve, ciao Maurizio. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Allora, ieri o l'altro ieri è stato beccato l'ennesimo islamico che su rete internet si stava per aggregare alla jihad, alla jihadista islamica, ok? Ovvero terrorista. Allora, io mi sto ponendo delle domande molto ma molto importanti. Allora dico, sì, ci saranno anche quelli che sono integrati, ma sono in minoranza. Ma quanti ce ne sono di questi islamici pericolosi nel nostro paese? Quanti ce ne saranno? Questo è ancora da vedere, da verificare, perché a questo punto, allora, io sto dicendo che qua sono venuti quelli che sono partiti perché si tratta di un ennesimo ragazzo di seconda generazione. Maurizio, come mai ti sento come così male? Hai il viva voce? Stai parlando col viva voce? No, allora il telefono. Come mi sentite adesso? Bene. Benissimo. Allora no, volevo dire solo questo, cioè volevo dire quanti ce ne sono di queste persone che non si integrano e quanti criminali di queste persone abbiamo qua, perché veramente è una cosa veramente indegna, ok? Ecco, Va bene, sentiamo allora le risposte dei nostri ospiti. Allora, Brini, a Lignano c'è il controllo di vicinato e vuole appunto rispondere qualcosa, commentare quello che ha detto Maurizio da Conserve, prego. Allora, prima di tutto vorrei fare i complimenti a Rinaldo che è intervenuto prima, perché secondo me sarebbe un bravo amministratore pubblico. Ha veramente un buon senso che qualche volta agli amministratori pubblici manca. Per quanto riguarda il controllo di vicinato, no, noi non ce l'abbiamo, ma è una cosa che in qualche paese qua della provincia di Udine sta iniziando a nascere sotto altro nome, perché ho visto dei gruppi WhatsApp Chiediamo Sicurezza, dove appunto si mandano i messaggi e poi vengono inoltrati da un referente alle forze di polizia. E il problema grosso è quello che anche se vengono beccati, addirittura anche se vengono beccati in fragranza, poi non gli fanno niente. Questo è il grosso problema che abbiamo. E mi ricordo un carissimo amico, quando ero proprio nelle forze di polizia, diceva: la repressione di oggi è la prevenzione di domani. Quindi se tu dai un segnale e quando uno lo becchi a delinquere gli dai una giusta punizione, prima di delinquere nuovamente ci pensa due volte, e altri prima di delinquere ci pensano anche loro due volte, mentre invece li becchi, mezz'ora dopo sono fuori e gli agenti della polizia sono a compilare verbali ore e ore e ore. Se magari gli hanno lasciato un segno per tenerlo fermo sulla pelle, si beccano anche la denuncia per maltrattamenti. Dobbiamo mettere a posto qualche cosa in questo stato. Sindaco Dalla Rosa, come commenta quello che ha sentito? Allora, noi non abbiamo il controllo del vicinato, ma il controllo del vicinato, a mio avviso, è una cosa che può andare bene, ma ha un significato più profondo, nel senso che una volta c'era
un tessuto sociale più coeso e tutti si davano una mano anche nel controllo della malavita. Adesso la società ha fatto sì che ogni famiglia rimanga richiusa all'interno dei suoi quattro muri, non c'è più questa vita sociale e viene a mancare anche questo tessuto sociale di autocontrollo. In questo senso il controllo del vicinato può essere un qualcosa che può andare bene. Non ci credo molto personalmente, sono molto più convinto che bisogna lavorare molto sulla sicurezza che viene garantita dagli uomini di legge, polizia e carabinieri, che dovrebbero essere molto in numero maggiore e più presenti nel territorio, anche per garantire più sicurezza, che le persone, i civili normali, non possono mettersi a affrontare un delinquente o un ladro, o cosa lo affrontano, mentre loro sono preparati. Però insomma, può servire, ma non ne sono molto convinto. Un'altra cosa però da capire, io dico sempre, è una mia idea, che forse dovremmo usare di più i militari che ci sono nelle caserme. Tanto sono addestrati, non è vero che non sono addestrati. E soprattutto questo controllo del vicinato lo dovrebbero fare loro. Io a Treviso su una caserma solo penso che ci siano 200 persone. Allora sembra che che qualcuno voglia rimanere fermo su queste posizioni dicendo che non è un ruolo che devono fare i militari nelle caserme, come la protezione civile, questo nuovo nome, protezione civile, però non posso fare il controllo del vicinato. E allora, Sindaco, io penso che voi, che siete tanti, quando riunite dovete farvi ascoltare di più, perché non è possibile che noi paghiamo dei militari all'interno delle caserme. Ha chiamato Nadia da Silea dicendo io ne vedo 50 che vengono a fare il giro della restera, ecco, che non serve a niente a mio avviso, vorrei vederli impiegati più nel territorio, arrivano con tutto l'equipaggiamento a fare le corse sulla restera. Come mai la politica, quella che dovrebbe veramente, come dice il consigliere Brini, dare delle risposte su questo, cambiare, se la legge è sbagliata si cambia, non è che possiamo andare avanti o si fanno delle deroghe in favore dei cittadini, perché così non è possibile, non si può continuare così, e i maranza, e i furti, e le truffe, cioè, ma il cittadino con le tasse che paga deve anche controllarsi. Il sindaco, ha ragione lei, io non credo a questo, e soprattutto bisogna stare attenti perché questi sono pericolosissimi. Prego, sindaco. Sì, come si diceva, il cittadino deve fare il cittadino, lavorare e contribuire alla società, ma non fare un'autodifesa. Questa è delegata alle forze di polizia. Non escludendo che anche l'esercito possa avere questo ruolo, perché intanto sono molto più preparati di una volta perché sono professionisti, quindi sanno usare bene le armi. Non sono, però io ritengo che la difesa del cittadino sia più legata alle forze dell'ordine, carabinieri e polizia. È più difficile impiegare. Per alcuni spazi, per alcuni casi, l'esercito può essere usato. Le ronde non possono farlo benissimo, perfetto. E poi cambiano e chiamano certo. le forze. Fare le ronde, ma perché non si fa? Brini, secondo lei che è stato nelle forze dell'ordine, perché non si piega gli eserciti? Cosa vuol dire militarizzare? In fin dei conti si parla di fare le ronde e vedere anche di notte e di giorno cose che magari al momento non riesci a vedere. Prego. Ecco, io dico che quando siamo obbligati a usare i militari per il controllo del proprio Stato, vuol dire che tocchiamo veramente il fondo. Quindi secondo me è l'ultima carta da giocare, ma in questo momento siamo nel punto in cui questa carta va sicuramente giocata, specialmente nelle grandi città. Sono comunque un'arma di deterrenza nei confronti di chi intende delinquere. Fermo restando che, ritorno al punto di prima, bisognerebbe avere delle leggi che quando beccano uno lo devono tenere dentro, se no anche questi e anche le forze dell'ordine si demoralizzano e dicono vabbè, tanto li becchiamo, non gli fanno niente, e questo è sbagliatissimo. Cioè, siamo uno Stato in questo momento un po' troppo permissivo. Le norme anche ci sarebbero, purtroppo non vengono applicate. Comunque abbiamo avuto la parata, il raduno nazionale dei bersaglieri, il 73esimo, ed è stato bellissimo vedere
sia i giovani sia quelli in congedo eccetera, con queste divise e la gente che applaudiva. Si sente nella gente la voglia di avere anche i militari tra di loro, ma in aspetto amichevole, e comunque quando ci sono, comunque fanno deterrenza e controllo. In Sono questo momento, perfettamente con la d'accordo. situazione come adesso, non vedrei male un loro intervento. Sono perfettamente d'accordo, perché ormai non ne possiamo veramente più, i numeri cominciano a preoccupare anche i sindaci. A Napoli hanno fatto un buon servizio militari come un servizio di ronda e hanno... È funzionato. Ha funzionato. Ecco, vedete che non parliamo a vanvera sveglia Veneti. Abbiamo Lorenza da Mestre, vai Lorenza. Buongiorno Mirella e ai suoi ospiti. Senta, io volevo appunto, a parte ieri è stata bella vedere la manifestazione. Pronto Mirella, mi sente? Sì, benissimo. Ecco, allora abbiamo visto la manifestazione a Roma che è stata bellissima, anche Treviso e in varie cittadine. Io mi chiedo una cosa, l'esercito italiano che abbiamo, no? Non lo vedo mai. Poi un'altra cosa, Mestre purtroppo c'è solo 2 pattuglie sempre in piazza Fereta non succede mai nulla. Cioè noi siamo in mano Corso del Popolo, via Andrea Costa, via Cappuccina e non c'è solo via Piave, ok? Tutte le vie laterali della città che sono sguarnite di controllo. Io capisco che sono pochi, io capisco che purtroppo siamo arrivati a un livello che chiaramente è incrollabile, però io mi domando, l'esercito perché non deve fare la ronda a piedi in queste vie che ho citato adesso? Cioè, io ieri sono andata a portare la monnezza fuori, io vivo da sola, perché ho mio figlio che vive lontano, ok? Si è accostato 2 ragazzi tunisini, volevano vendermi. Io cosa ho dovuto fare? Fare il sorriso, perché chiaramente cominciavano un po' a stuzzicarmi. E io ti dico la verità, quando sono rientrata a casa, è un pezzettino di strada per buttare via le immondizie, e io ho avuto timore perché cercavano di scherzare, ho dovuto fare il sorriso. Ho una signora italiana che ci sorride, cioè Mirella, anche andare fuori un attimo Mirella, è lì Andrea Costa questa cosa qui, hai capito? E qui c'è la Caritas praticamente, c'è il ritrovo, c'è lo spazio e non vedo mai, io i vigili ho parlato, ho detto signora siamo in pochi. Ma che cosa state a fare in piazza Ferreto che è tutta bella pulita? Ci manca solo sbattere le uova nel pavimento che è talmente pulita. Cioè, questo non mi sembra giusto, cioè voglio dire, 2 pattuglie, una da una parte e una dall'altra e le altre sono sguarnite. Perché chiaramente siamo alla frutta, ecco, questo volevo dire. Grazie Mirella. Grazie Lorenza, hai ragione, condivido, appunto tutti i cittadini hanno diritto di avere la propria sicurezza, non in certe zone e basta, sono perfettamente d'accordo. Andiamo a vedere questa zona rossa, proroga, perfetto, andiamo a Treviso. La mia idea però deve nascere dal confronto al tavolo al quale partecipa anche la Procura della Repubblica. La mia idea è quella di una prosecuzione. Tempi e modalità saranno anche questo oggetto di valutazione. Verso la riconferma della zona rossa, questa è la proposta che il prefetto di Treviso porterà al Comitato Ordine e Sicurezza convocato proprio in relazione alla scadenza del dispositivo dell'area tutela rafforzata previsto per il 7 giugno. Al vertice, oltre al prefetto e del sindaco, parteciperanno il capo della procura ed i rappresentanti delle forze dell'ordine. L'idea di Sidoti è quella dunque della prosecuzione, ma i tempi e modalità dovranno essere valutati durante il confronto. Non è un'idea di questi ultimi giorni, è un'idea che è maturato già da tempo. Io non valuto mai i singoli episodi, valuto le condizioni di sicurezza della città, valuto altre condizioni non necessariamente connesse alla sicurezza, il fatto stesso che sia uno strumento ordinario che è dato alle forze di polizia per allontanare personaggi, persone che possono creare molestia alla civile convivenza, mi induce a prevederne la prosecuzione.
Sulla linea del prolungamento della zona rossa anche il sindaco Conte, continuando a ribadire la necessità di una linea dura nei confronti di chi delinque. Conte ricorda che i controlli nel quadrante di Via Roma sono aumentati del 500%, così come le persone sottoposte ad accertamenti. Oggi la città ci dice che non si sente sicura in quel quadrante di città, dobbiamo reagire da comunità e da istituzioni e quindi sarà questa la mia richiesta, di prolungare la zona rossa, di incrementare i controlli in quelle zone, ma al governo e al ministro Piantedosi chiedo di lavorare anche da un punto di vista normativo. Chi delinque, chi commette errori deve pagare con la galera e pagare fino in fondo. Secondo me sì. Prolungarla sicuramente, cioè ultimamente sta succedendo troppo, ci sono troppi problemi in questa città, cioè sinceramente io non la frequento di sera, è una zona dove io lavoro, quindi la frequento durante il giorno, però sento che anche durante il giorno ci sono questi problemi. Secondo me sarebbe da tenere sotto controllo di più, sì. Specialmente questa zona. Una volta si sentiva nelle grandi città, adesso in teoria le abbiamo qui in casa. Passo la palla a Nordio, al sindaco, non saprei cosa dire, comunque non è una bella situazione, ecco. Per chi ha famiglia è un po' preoccupante. Se girare così di sera, di giorno, con sti ragazzi, sti maranza. Risse, minacce, aggressioni. La situazione della zona rossa di Treviso preoccupa chi vive o lavora in quest'area della città, centrale ed affollata anche di turisti, ma considerata poco sicura e pericolosa da chi la frequenta quotidianamente. Stiamo vivendo una situazione paradossale, la potrei definire io. Zona rossa e quant'altro, onestamente non serve a nulla perché i padroni della situazione sono quelli che li definiscono maranza, extracomunitari e quant'altro. Sono assolutamente imperseguibili, impunibili. Se per caso ti difendi e fai del male al delinquente, perché solo così lo possiamo definire, tutta questa gentaglia che gravita e circola qua, anzi che staziona qua, che ha fatto il suo campo base su questa povera Treviso. Adesso questione di sicurezza non lo so perché, però venendo da Milano, a vederla così mi sembra una città abbastanza tranquilla, fra virgolette, però poi non la conosco bene, è un giorno che sono qui. Aver paura sì, soprattutto per quelle famiglie che hanno come figli ragazze, quindi a qualsiasi orario del giorno sei sempre un po' titubante a lasciarla andare, anche in centro o con le amiche o anche da sola. Non è solo la sera, purtroppo. Guardi, io sono venuto a prendermi le sigarette mattina presto e ci mancherebbe altro. Regalo la bicicletta, ma poi cadono mentre la rubano. Sindaco, come commenta? So che sorrideva perché veramente sembra perfino impossibile. Sì, ci sono dei problemi che magari altre piccole città non hanno e Treviso sono un po' accentuati, a mio avviso, questi problemi. Però è anche vero che abbiamo un carico burocratico che è spaventoso. Distoglie un po' di persone che dovrebbero essere sulla strada da lavoro vero e proprio, sul merito della sicurezza. E visto che abbiamo anche le carceri strapiene, il fatto di arrestare delle nuove persone e rimetterle su delle carceri che non possono contenerli, bisogna pensare a qualcosa di alternativo. Qualcosa di alternativo che può essere un servizio sociale, un servizio civile, e questi ragazzi che non possono essere buttati dentro in un carcere perché non ci stanno, non ce ne sono, devono fare qualche servizio alternativo come sconto di pena. Luigi Verona, ciao Luigi. Sì, buongiorno Mirella, bentornata. Volevo dire delle cose velocemente. Dicono che militarizziamo la città mettendo i militari. Ragazzi, i carabinieri sono militari, hanno le stellette. I carabinieri sono militari. Poi hai detto bene, va utilizzato l'esercito. L'esercito, ha ragione quella signora, praticamente andate a vedere cosa fanno tutti i giorni queste persone, aspettano solo di andare a fare queste fantomatiche missioni di pace che sappiamo quali sono, poi con il punteggio fanno i concorsi per passare o nei carabinieri o nella Guardia di Finanza o nello Stato tramite questo è l'esercito italiano.
e quindi va riformato assolutamente. Aveva un senso quando era di leva, che serviva per raddrizzare i ragazzi, che non avremmo tutti questo schifo di ragazzi in giro se avessero fatto la leva. Poi volevo dire appunto che una volta sono stato nell'Arma, ecco, noi quando li prendevamo, altro che i guanti bianchi, li facevamo un trattamento barba e capelli che se la sognavano quando ci vedevano, avevano paura per strada. Adesso li vanno ad aggredire i carabinieri e la polizia, perché ormai sono tutelati i delinquenti da una certa situazione che sappiamo tutti qual è, e quindi non fanno più niente, hanno paura loro. Quando c'erano le manifestazioni, altro che i manifestanti che aggredivano i carabinieri, solo a vedere i carabinieri, il plotone Gorizia, eccetera, scappavano. Adesso invece questo è il meccanismo, perché la politica, tramite, insomma, abbiamo capito chi, proteggono questa gente. Poi volevo dire che non è vero che non ci sono forze d'ordine in Italia. L'Italia è il paese al mondo che ha più forze dell'ordine per 1000 abitanti. Il problema qual è? Che c'era ancora allora? È che tra di loro non sono collegate. Io farei un unico gruppo, via carabinieri, via finanza, via polizia, e radunati in un unico gruppo e con centralini comuni, ma soprattutto centrali elettroniche con i dati condivisi, che si facciano e si incrociano i dati delle indagini che oggi non si fanno. Quindi uno va per una strada, quell'altro va per l'altra, quell'altro va per l'altra ancora, e spesso dovuto anche al fatto perché c'è un arrivismo personale, eccetera, che non si scambia perché uno vuole fare bella figura. Va cambiato questo sistema. I militari va cambiato il sistema, le forze dell'ordine vanno unificate. Siamo il paese al mondo che abbiamo più ufficiali per militare, una cosa incredibile. Vanno riformate e poi dare il potere a chi è sulla strada, altro che se uno mette la manina addosso al coso, quell'altro lo denuncia e i poliziotti e i carabinieri si devono mangiare la casa per difendersi e cose di questo genere. Comunque continui così, bella trasmissione, grazie e buona giornata. Grazie a te Luigi, salutiamo anche Verona, chiamate dappertutto come al solito. Brini, come commenta quello che ha sentito lei che ha fatto parte delle forze dell'ordine? I cittadini sono veramente stanchi, ieri abbiamo visto delle parate, ecco questo esercito italiano fatto da carabinieri, polizia, guardia di finanza, vigili urbani, mettiamo dentro tutti. Cosa ne pensa Brini di questi suggerimenti che danno i cittadini che veramente sono stanchi? Grandissimo Luigi, anche perché io ho fatto il carabiniere nel 13° battaglione di Gorizia, lui ha avuto modo di lamentarlo e effettivamente quella volta quando ci vedevano e c'era qualcuno che tentava di delinquere scappavano, ma scappavano perché sapevano che se li beccavamo non c'erano i telefonini, non c'erano tutte le telecamere che ci sono adesso, la barba e i capelli, come ha detto Luigi, e vedevi che poi ti diventavano anche amici e smettevano di delinquere. E questa era una cosa veramente fondamentale. E il problema è che, oltre a quelli che ha detto Luigi e che condivido in pieno, perché se ricordi Mirella, io è anni che dico più o meno le stesse cose che dice lui, il problema è la mancanza di collegamento, perché poi tu vedi che ne so, dalle 8 di mattina alle 2, 2 pattuglie di carabinieri, 2 di polizia, 2 di finanza, e poi dalle 2 alle 8 di sera magari neanche uno. E invece ci vuole un collegamento dove ci siano pattuglie durante la notte, ci siano pattuglie durante la mattinata, ci siano pattuglie il pomeriggio, in modo che ci sia una copertura del servizio delle forze dell'ordine 24 ore, cosa che purtroppo non avviene per la mancanza dei collegamenti che Luigi ha perfettamente sottolineato. E poi quando vengono beccati, lo dico, lo ripeto anche per l'ennesima volta, bisogna che scontino la pena. E io non sarei del tutto contrario alla reintegration, per cui minoranza che vengono beccati, non dico la prima volta, ma la seconda devi andartene in un altro stato. Non so. Pubblicità. Allora, sentiamo anche cosa ne pensa il sindaco Franco Dalla Rosa, sindaco di Asolo.
di quello che ha sentito e soprattutto ormai bisognerà pur dare risposte ai cittadini. Voi avete questa associazione importante che è l'ANCE, tutti i sindaci italiani, dovete fare rumore anche voi perché i parlamentari devono rispondere a voi, non c'è niente da fare, devono rispondere però su problemi concreti. Ho capito che sia guerra, che l'abbiamo anche alle porte di casa, è vero, però ci siamo anche noi. Sì, il problema della sicurezza è un problema reale e bisogna dare una risposta. Come dicevo prima, non è l'unico problema, ce ne sono tanti altri, però anche questo problema, un coordinamento, come si parlava prima delle forze di polizia, ci vuole. Però bisogna ricordarsi che noi siamo uno Stato di diritto, non uno Stato di polizia. Quindi la polizia deve fare il proprio compito nel miglior modo possibile, ma non deve alzare le mani. E mettiamolo chiaro questa cosa. Ciò non toglie che il fatto che ci siano il problema delle carceri strapiene e il problema che sta aumentando dell'insicurezza percepita e reale, perché sono due le cose, quella reale perché i furti ci sono, le maranze ci sono, ma anche quella percepita che si sta volutamente incrementando, ed è logico che dobbiamo venirne fuori, non è semplice venirne fuori. Quando si diceva di aumentare le forze di polizia è perché molto spesso queste forze di polizia sono perse dietro la scrivania per una serie di incombenze burocratiche. Quindi cominciamo a togliere un po' di lavoro burocratico e mettere più gente sulla strada o più gente in mezzo o più carabinieri in mezzo alle persone, e questo è già un fatto reale. E dopo bisogna lavorare molto sul tessuto sociale, e questo è una cosa che non si fa in 2 giorni, ma non è così semplice, ma bisogna farla. È vero, Sindaco, però è anche vero che per lavorare sul sociale bisogna impegnare soldi, investire sul sociale, investire sulla famiglia, investire sulla scuola. Ma se non abbiamo queste opportunità è facile dire a parole bisogna investire sul sociale. Tanto è vero che prima ne parlavamo, i soldi del PNRR erano destinati soprattutto al terzo settore e poi qualcuno invece li ha deviati. Siccome abbiamo i furbi, i geni in Italia, chi vuole solo la propria visibilità, qualche politico, invece di pensare che è stato eletto per il bene del territorio, noi ci troviamo che abbiamo le scuole a pezzi, molte. Residenze per anziani non ne parliamo, liste d'attesa incredibili con dei costi impossibili. Case per le famiglie, perché solo hotel di lusso, appartamenti di lusso, e si sente parlare solo di questi. Investimento sui giovani, perché il futuro è loro. Anziani completamente soli, io qua ho il numero poi da dare alla Croce Rossa che avrò ospite per andare a vedere come sta questa persona che avete sentito, ha chiamato in diretta. Ma allora, Brini, secondo lei cosa bisognerebbe veramente incentivare? Voi siete anche a statuto speciale, lei ha detto, beh, non sono tutte rose e fiori, però qualcosa arriva di più. Prego. Molto di più che in Veneto, per cui nonostante che ci sia un bel contributo della Regione, e purtroppo bisognerebbe ritornare come eravamo ai tempi antichi, dove i figli si prendevano cura dei genitori, dove acquistare un appartamento, una famiglia lo poteva acquistare con un lavoro di 5, 6, 7 anni. Adesso per acquistare un appartamento ci vogliono veramente tantissimi anni di lavoro, un mutuo di 30 anni basta forse ad arrivare a pagare l'appartamento con i costi che ci sono, per cui o si aumentano gli stipendi o si diminuiscono i costi. Anche una famiglia dove lavorano in 2 in questo momento fanno fatica ad arrivare a fine mese, e in località come la nostra i prezzi degli appartamenti non seguono quello del mercato di una città normale, perché un appartamento per fini turistici rende molto di più di un appartamento affittato tutto l'anno, e dai la certezza di averlo libero poi alla fine della pittanza. Quindi i prezzi degli appartamenti sono schizzati alle stelle, e i nostri giovani e le nostre famiglie sono obbligate ad andare a cercare casa in città vicine, ma poi devono pagare il costo del viaggio, quindi non si riesce a trovare una quadra se non si fa una politica che in questo momento trovo di difficile soluzione, perché andare a mettere le mani nelle tasche e nella testa dei privati è un po' difficile, perché uno dice: se ho fatto un sacrificio per prendere 1, 2, 3 appartamenti, mi obbligate
a gestirli in maniera non redditizia. E la stessa cosa però sento che avviene nelle grandi città, quelle che hanno un po' di turismo. È sempre più difficile trovare appartamenti perché gli affitti veri stanno veramente avendo un boom e quindi o si ritorna a un'edilizia convenzionata, ma bisogna trovare anche aree. La nostra città è un po' piccola, usciti dal Ponte di Vazzano non abbiamo più aree. Altri comuni hanno aree più grandi. Però il problema esiste un po' dappertutto, come dice il consigliere Massimo Brini, c'è questo problema, i prezzi lievitano e molti non hanno la possibilità né di acquistare né di andare in affitto. Parliamo di appartamenti veramente anzi sentiamo Giusy prima, vai Giusy. Ciao Mirella, ciao agli ospiti. Allora Mirella, come diciamo sempre, puoi mettere anche 1000 forze dell'ordine e carabinieri, quello che vuoi, telecamere, che sono spese fatte per niente, perché quando li prendono, Mirella, li portano in caserma, come ho sempre detto, danno giù i loro dati e sono fuori. Bisogna cambiare il sistema. Se quella legge è fatta così, bisogna che la cambino. Inutile metti centinaia di persone, di forze dell'ordine. Non fanno niente perché la zona rossa qui non vengono e vanno dall'altra parte dove non ci sono. Quando vado dall'altra parte le forze dell'ordine vengono di qua. Devono cambiare il sistema, Mirella. Puoi mettere migliaia di persone, ma se non cambi la regola non si fa niente. Vi ringrazio. Abbiamo sentito anche Giusy, allora andiamo invece adesso a vedere cosa è successo a Lignano, Special Olympics, bella gente, bei ragazzi, lo sport, la bellezza dello sport e di queste persone. Andiamo a vedere. Un enorme orgoglio e una grande opportunità per la città di Lignano Sabbiadoro, ma anche per tutti questi ragazzi che io auspico veramente possano trascorrere una settimana meravigliosa all'insegna dello sport, all'insegna dell'inclusione, all'insegna di tutti quei valori che non solo lo sport trasmette, ma che anche attraverso le difficoltà della vita bisogna imparare. Al via allo stadio Tegil di Lignano Sabbiadoro la 41esima edizione dei Giochi Nazionali Estivi Special Olympics, evento che coinvolge oltre 3.000 atleti da tutta Italia che si confronteranno in 21 discipline sportive tra Lignano, Portogruaro, Bibione e Cordovado. Grande rilevanza è data allo Unified Sports, il modello di sport unificato che vede competere insieme atleti con e senza disabilità intellettive. Lo stadio Tegil qui a Lignano Sabbiadoro non è solamente uno stadio, ma è diventato un luogo di un grande, forte abbraccio collettivo, quello tra sport e istituzioni, tra volontari e famiglie e atleti che ci hanno insegnato con la loro passione, con il loro coraggio, che nessun limite è invalicabile, anzi che ogni limite può essere guardato da un punto di vista diverso e che ogni talento merita spazio. Dietro alla manifestazione patrocinata dai ministri per lo sport e per le disabilità si muove una straordinaria rete umana di oltre 3.800 persone tra staff, tecnici, 1.000 volontari, accompagnatori e familiari. Al Friuli Venezia Giulia che ha messo in campo le sue competenze, il sostegno a Special Olympics per queste gare nazionali, ma anche per tutta l'Italia, perché oggi si raduna tutta Italia qui e vedremo i nostri campioni sfilare con le loro capacità, i loro talenti e le loro competenze. Ci emozioneranno tantissimo, io sono felicissima di essere qui. Decisiva la collaborazione con il Bella Italia EFA Village, vero cuore pulsante dell'accoglienza di atleti, staff, volontari, insomma, di tutti. Sì, grande orgoglio, grande emozione essere in questo stadio dove ci sarà l'apertura e successivamente tutte le gare. Sì, un gran lavoro organizzativo, grazie al mio staff e grazie anche all'organizzazione, dello staff dell'organizzazione. È un onore, non è stato faticoso, ma ce l'abbiamo fatta. Allora Brini, intanto complimenti, è successo di tutto e di più con lo sport, però non abbiamo visto esempi negativi. Cosa ci racconta di queste bellissime giornate a Lignano Sabbiadoro e soprattutto ecco, questa diversamente agilità che diventa veramente una risorsa e un pregio? Prego. Noi abbiamo tutte le attrezzature sportive, quindi palestre, stadio e anche quelli costruiti dentro dall'Italia, quindi piscina, palazzetti vari, e tutti utilizzabili da tutte le persone, disabili
abili, ipovedenti, chi vede bene. E quindi siamo una località che è stata scelta proprio dal Comitato Olimpico Nazionale per organizzare gli Special Olympics, ed è stato veramente un bel successo. C'erano 7.000 e passa atleti ed erano oltre 10.000 le persone, compreso gli accompagnatori. La manifestazione si è svolta in contemporanea con un'altra festa, questa degli austriaci, che è stata la Pentecoste, dove qualche piccolo episodio, fortunatamente non di vandalismo, ma di eccessivo bere, è successo. Però non abbiamo avuto problemi di nessun genere, e quindi direi che è stato un maggio e un inizio giugno, compreso le ultime manifestazioni qua, veramente eccellente per la nostra località, tenendo presente che venivano dopo una grandissima Bikers Fest e dopo la festa della scorta di inaugurazione della stagione. Allora, sindaco Dalla Rosa, è mai stato a Lignano? Sì, Ecco, cosa vuole dire? E dopo sentiamo il sindaco Brini quante volte è stato ad Asolo. Allora, prego, sindaco. Sono stato molti anni fa, una bellissima zona, e un plauso a questa iniziativa che è importante per due motivi. Primo, perché dà un messaggio di socialità, di bellezza, di coinvolgimento con tutte le persone, e secondo, perché dà un messaggio di sicurezza, perché è una manifestazione così ampia, grande, che non è successo niente, tutto è andato bene, vuol dire che bisogna lavorare anche di più sul trasmettere quei dati positivi, la positività. Andiamo a vedere anche a Asolo questa mostra Florilegia, andiamo a vedere e poi commentiamo. Il focus di questa mostra è l'erbario storico di Pio Bolzon, un erbario dentro il quale sono state ritrovate 158 specie botaniche raccolte da Pio Bolzon tra il 1895 ed il 1920 nel nostro territorio asolano e nei territori dove lui insegnava. In mostra al Museo Civico di Asolo fino al 21 giugno Florilegia, viaggio nella memoria botanica tra storia, arte e fotografia, percorso espositivo che riporta alla luce l'erbario del celebre botanico asolano Pio Bolzon, nato nel 1867 e morto nel 1940. Un tesoro di 158 specie di piante raccolte a cavallo tra 8 e 900 tra le colline asolane, le Dolomiti e più in generale nel centro e nord Italia. La mostra Florilegia si inserisce all'interno di un programma culturale della città di Asolo. Infatti esalta quello che è il nostro patrimonio ambientale. Le erbe della salute sono piante che contengono dei principi attivi che servono per combattere le malattie e preservare la salute. Le erbe usate per la bellezza sono caratterizzate da principi attivi che vengono usati per scopo lenitivo contro la caduta dei capelli e per curare la pelle. Le erbe per la cucina sono piante di cui si raccolgono i germogli, le foglie, i fiori, i frutti per scopo alimentare. Le erbe della lista rossa sono erbe vegetali di un determinato territorio a rischio di estinzione. Identità e biodiversità, didattica e turismo sostenibile. La mostra intreccia contenuti e significati differenti, arte compresa. Oltre a quello di Bolzon, protagonista un altro bauletto. Con 224 specie ad acquarello dall'artista russa Tatiana Lopuchina. Così come un erbario botanico sono le fotografie di Fabio Zonta. Piante e fiori colti e rappresentati nel momento della sfioritura. Una parte di questa mostra è dedicata al riconoscimento del MAB UNESCO di cui noi facciamo parte, MAB Montegrappa, e soprattutto ha una piena consapevolezza di quello che Asolo è come Best Tourism Villages dell'ONU, proprio nella valorizzazione della nostra tradizione. Allora Massimo Brini, bisogna andare a Asolo a vedere questa mostra, cosa vuole dire? Prego. Intanto complimenti perché anche noi facciamo la festa dei fiori che è veramente frequentatissima, e tutte queste manifestazioni servono per portare la gente a vedere la propria località, ma insegnare loro sempre anche qualcosa di nuovo. Finalmente tocchiamo un argomento differente da quello che abbiamo toccato prima, e io credo che queste manifestazioni servono per ricompattare la socialità cittadina e andare a visitare poi località molto belle come Asolo. Io credo che sia piacevole e
noi per Lignano utilizziamo il motto, l'emozione di sentirsi bene, ma anche andare ad Asolo l'emozione di sentirsi bene c'è, e quindi complimenti agli organizzatori, al sindaco e a tutta l'amministrazione. Com'è partita la stagione? Cosa si prevede, visto che appunto le famiglie sono senza soldi, la maggioranza? Ecco, com'è partita la stagione? Brini, e cosa prevedete? Allora, abbiamo avuto un maggio dove credo che siamo la località turistica balneare italiana che ha avuto più presenze, per tutta una serie di manifestazioni che, baciate dal bel tempo, hanno funzionato benissimo, quindi ci prendiamo solo una parte del merito. E le prenotazioni erano partite benissimo, erano andate avanti bene fino al momento in cui non c'è stato l'intervento americano in Iran e la chiusura dello stretto. Da quel momento lì le prenotazioni sono un po' rallentate, ma comunque si profila una stagione molto interessante. Sentiamo anche Asolo, sindaco. Asolo com'è partita? Perché anche Asolo arriva il mondo dappertutto. Sì, Asolo è partita bene, ha avuto anche Asolo una piccola ripercussione, la stessa cosa che era successa a Lignano, però siamo fiduciosi che sta riprendendo bene, insomma, non è male. Non è male. È molto legato però al tempo. Perché se è bel tempo la gente si muove, se è brutto tempo la gente va. Cosa chiede il turista quando arriva ad Asolo? Cosa è che frequenta di più? Perché si ferma oppure ha piacere di girare queste colline meravigliose del Prosecco? Il paesaggio è quello che richiama. E dopo però la gente quando sta ad Asolo si sente come a casa, è questa bella atmosfera, questa tranquillità, quella pace, rallenta. E questo è piacevolissimo per uno che va in ferie. Si chiede, ecco, proprio rallentare, staccare la spina. A lasciare a casa i problemi e star là in pace, divertirsi, camminare, muoversi, eccetera. Brini, come ci saluti? Intanto guardiamo anche queste immagini del moto raduno, non abbiamo parlato, ma è un moto raduno enorme, anche questa è una manifestazione che ha portato tante persone, ma a Lignano si va tranquilli perché veramente c'è la sicurezza, ecco, sono bravi a fare sicurezza. Dobbiamo dire quello che è. Prego, e vediamo anche le immagini intanto. Prego Brini. Sì. Allora volevo dire che il chirurgo che ha operato la schiena a mia moglie ha la casa a Lignano e anche ad Asolo, quindi un punto di collegamento ce l'abbiamo. Ecco, bene. Allora ci troveremo. Ha detto che bisogna andarlo a trovare Brini dalla Rosa, vada a trovarlo. Volevo salutare tutti i telespettatori dicendo loro di venire a Lignano, ma sulla sicurezza abbiamo già parlato, hai detto tu, quindi non serve aggiungere niente. Ma che abbiamo un calendario manifestazioni veramente molto nutrito, dove per chi non ha proprio voglia di andare in spiaggia o distrutto di andare in spiaggia, ci sono tutta una serie di manifestazioni turistiche, sportive e culturali per far sì che non si annoino e possano godere anche di un relax differente da quello che si può godere stando a casa. Per cui venite a Lignano e, come ho detto prima, c'è sempre l'emozione di sentirsi bene. Grazie al consigliere al turismo e alla sicurezza di Lignano Massimo Brini. Sindaco Franco Dalla Rosa, come ci saluta? Io vi saluto invitandovi ad Asolo, non solo per la mostra che avete visto trasmessa adesso, ma per trovare un momento di tranquillità, di pace e di relax, che ne abbiamo veramente bisogno di questi tempi. Grazie anche al sindaco di Asolo Franco Dalla Rosa, sindaco di centro-sinistra, lo diciamo perché non l'avevamo detto, infatti avete capito che lui ha detto non militarizziamo ma cerchiamo di fare sicurezza con gli strumenti che abbiamo e le ronde possono fare questo, vero sindaco? Perché dovete farvi sentire, dovete portare a casa, come mai dicono i parlamentari del sud portano sempre a casa, i nostri non portano a casa mai niente o poco, perciò dovrete farvi sentire. Grazie, pubblicità. Adesso partiamo con l'assegno, mi hanno detto di rimettere questo assegno di Mamma Iole perché qualcuno lo vuole vedere e perciò noi lo rimettiamo. Ciao grande famiglia, come vi avevo detto questa mattina a Sveglia Veneti, sono arrivata a Vo e sto per incontrare la nostra Iole e il nostro Romano. Andiamo. Ecco qua.
qua, Iole cara. Ciao Iole cara. Hai visto, invece sono arrivata con Fabio dall'alto. Stai qua, ciao cara. Come va? Dai. Buongiorno. Tutto bene? Bene. Diciamo bene, cosa vuoi? Si può dire che stiamo male. È che purtroppo, come ti ho detto, la situazione è quel che è. Questa sarebbe, Iole, la casa della canonica? Sì, è la casa che mi ha dato mi ha aiutato Don Mario, una signora del volontariato della chiesa, la Fiorella. È inutile che dica sempre lei non vuole, però io dico che è lei. E il mio angelo custode è la Fiorella. Don Mario adesso non c'è più, c'è un altro, c'è Don Massimo. Ma in ogni caso la casa è della curia, insomma. Permesso. Prego. Ecco qua, Romano. Ecco qua, Romano. Ciao Romano. Ciao Romano caro. Romano sta bene ed è sano. Il mio problema è gestirlo in questa maniera e fare in modo che mi aiutino a tenerlo in vita, perché qua ormai non si capisce più niente. Chi vuole morire non lo lasciano morire, chi vuole vivere non lo aiutano a vivere. Come si fa? C'è qualcosa che non funziona? Per me sì. Mamma Iole, questo ragazzo che per te rimane sempre il tuo ragazzo, il tuo bambino, ha bisogno di tanto aiuto, nel senso che bisogna alzarlo. Romano è un omone, come vedete non è un uomo. Sarà 100 kg più o meno. 1,85 m per 100 kg. E voi vedete Romano, bello, pulito, guardate. E Iole in carrozzina. Allora, se Iole non viene supportata da questi aiuti che dovrebbero essere, per dire, persone fisiche che alzano Romano, vedete, lo girano, lo puliscono. Mi spiegate? Vai. Quando si tratta di fare l'igiene personale del corpo, la parte superiore, diciamo lavarlo, facciamo la spugnatura, lo fa l'operatore. Per quanto riguarda quando ci sono cose come farlo scaricare, roba mi arrangio io, lo lavo io. E non mi sembra di chiedere alla luna, io vorrei solo due operatori che mi aiutassero alla mattina. Per il pomeriggio mi arrangio con il ragazzo che ho. La mattina è la copertura della mattina, basta 1 ora e mezza, 2 di mattina. Ma tutti i giorni però, non un giorno no perché c'è una cosa, l'altro giorno no perché c'è un'altra. Ecco, lasciamo fuori la domenica, ma inizialmente si faceva anche il sabato. Senti Iole, io mi sono seduta, questo è il tuo letto. Hai fatto bene. Perciò tu sei qua 24 ore su 24 con Romano. E la situazione che io trovo assolutamente incredibile è che tu sei in sedia a rotelle. Cioè tu mi hai accolto e sei in sedia a rotelle. Mi spieghi come fai a gestire, a parte che sei una guerriera? Io ho cominciato a lavorare a 9 anni. La mia Iole è una guerriera. Sono la sesta di 10 figli. Io sono la sesta. Ho capito, ma tu capisci bene, Iole, che non sei più in grado di gestire tu questa situazione da sola. Stamattina abbiamo avuto il sindaco. Tu cosa vorresti chiedere? Perché lui è responsabile, come gli ho detto io, della salute dei propri cittadini, ma oltre a lui ci dovrebbe essere anche una ULSS che si muove. Ecco, allora il sindaco l'abbiamo sentito. Alla ULSS, visto che per legge tu, cioè Romano si è svegliato, lo saluto. Ciao Romano, hai visto che sono venuta a trovarti? Hai visto? Mi hai sentito che hai aperto gli occhi? Ciao Romano. Che sonno profondo stavi facendo? Che sonno profondo, Romano. Ti trovo bene, sai? Certo che questa mamma è proprio brava, Ascolta, cosa vorresti chiedere? Ci sei tu, sai, sì. sempre così. Niente, come ti dico, io non voglio la luna. Guarda Mirella, l'ASL mi sta aiutando con dei contributi che io uso per pagare Sharif e ho usato finora per pagare la signora. È una parte, perché non bastano. Adesso il prossimo mese, questo mese, c'è anche l'INPS da pagare. Quindi tu capirai che ci vuole perlomeno 1.000 euro a testa più l'INPS, perché fanno solo delle ore. Non è che stanno qua tutto il giorno, perché se facessero tutto il giorno svenerebbe uno che ne ha tanti. Noi purtroppo abbiamo solo la pensione.
Ma io non voglio la luna, come ti ho detto, mi basterebbe solo che mi aiutassero a gestire le 2 ore della mattina. Quanti anni ha Romano? 50 domani. Domani è il suo compleanno. Hai visto, Romano, che sono arrivata a farti gli auguri? Hai visto che sono arrivata? Ha 50 anni e sono 23 anni che si è fatto male. Esattamente, lui all'8 di settembre, sono 23 anni che è a casa. 22 anni che è a casa. E in 22 anni, 23 domani, nessuno è stato in grado di trovare una soluzione per te e per Romano, ma per tutti e due. Come mai? Ma perché, Mirella, prima io con l'ultimo intervento che io ho fatto alla gamba mi sono accasciata sulla carrozzina. Prima invece con il girello mi arrangiavo, prima anche senza girello, e andavo avanti, perché dopo il mio incidente che ho avuto nel 92 l'ho tirata avanti. Mi avevano detto di non fare fatica perché avrei avuto tanto male. Il male è arrivato. Ma purtroppo, se avessi potuto non far niente, l'avrei fatto. Non si può non far niente in una situazione così. Ma io voglio sapere, cos'è Romano per te? Perché tu mi hai detto... Vita. Ridillo? La mia vita è quello che mi aiuta ad andare avanti, perché io ho perso un altro figlio e quando perderò lui, se perderò lui, spero prima io, verrà fuori tutto il dolore, anche quello dell'altro figlio, perché adesso è lì che è cova. Non è uscito, perché non può uscire, perché c'è lui. Tu non puoi essere debole con Romano. No, assolutamente no, perché se io sono debole lui capisce subito che qualcosa non va. Guarda che io quando vado via mi dicono: Romano, fai i capricci, perché sta buono, come arrivi tu, sente la macchina, tira giù la testa. Senti Ole, io però chiedo adesso a questo punto che qualcuno deve intervenire. Io ti vedo, ti trovo molto provata, lo dico, sei molto provata. Ecco, sei stanca. C'è niente da fare, sono stanca, ma sono stanca, Mirella, perché non ho l'aiuto che mi serve, altrimenti io sarei tranquilla. Sono più che stanca, sono preoccupata. E la preoccupazione pesa, perché tutti i giorni pesi, e domani, e dopodomani, e dopo cosa sarà? Adesso lunedì, martedì, mercoledì cosa faccio? Chi viene? Allora, questo è un pensierino per te. Grazie. È un ricordo che io voglio che tu abbia. E questo è l'assegno di questa grande famiglia. Grazie, Mirella, sempre. Fate sempre, fate solo voi e questa mia amica qualcosa, ma gli altri non si vede nessuno, Mirella. Credimi, siete meravigliosi, perché ti vedo tutti i giorni e mi viene da piangere vedere cosa fai. E se qualcun altro facesse metà, un quarto di quello che fai tu, saremmo tutti a posto. Vedi Iole, io non faccio tanto, io non faccio niente, io cerco solo di gestire un po' quella che è la fragilità. Ho capito che tu dici questo assegno però mi è arrivato da te e dalla grande famiglia. Qualcun altro doveva pensarci, tu stai dicendo. Però vedi Iole, nella vita io sono convinta che dobbiamo guardare la parte buona della società, che è quella che mi aiuta, perché io sono brava, ma se non ho la benzina sul motore io non riesco a fare questo. E la benzina solo questa grande famiglia di Sveglia Veneti e di Rete Veneta Media Nord-Est. Ma io sono d'accordo che c'è tanta brava gente, perché altrimenti il mondo non andrebbe avanti, ci vuole poco. Come ti ho detto anche prima, che sono tutti bravi a dire che i ragazzi sono cattivi, però a Roma c'era il popolo, c'era il mondo, davanti il Papa, quindi non è vero che sono tutti cattivi, come non sono tutti cattivi gli stranieri, non sono tutti ladri gli italiani, c'è gente buona e gente cattiva. Ascolta, per quanto riguarda le strutture, una struttura per Romano, perché prima o dopo dovrai pensarti a questo. Dopo ci sarà, però attualmente finché io riesco ancora, cioè finché ho la testa per poter gestire le cose, io vorrei trovare qualcuno che me lo... Io so che il Romano quando andrà via, Mirella, non vivrà tanto, perché so quanti anni di vita le avevano dato. E se vai in una casa di riposo adesso, come adesso, non vive 3-5 anni come prima. È bravo se ne vive uno, perché se non sono bravi a gestirlo, loro fanno presto, vanno a aspirarlo, basta poco. E poi Mirella,
Hai girato le case di riposo, hai girato gli istituti adesso. Sono tutti messi malissimo, personale non ce n'è. E le persone non sono gestite, perché se non c'è fuori non c'è neanche dentro. Lui non parla, non si lamenta, non suona il campanello, non urla, non fa niente. Pensi che qualcuno si accorga che c'è? Non si accorgono adesso che sono io, le faccio una testa così. Secondo te si accorgono dopo? Ascolta Iole, una cosa che veramente, ecco io non, e tu so quanto ci tieni alla tua privacy, però c'è un momento che questa privacy bisogna metterla da parte e far vedere che non siete invisibili, che ci siete, non c'è niente da fare. Dobbiamo avere il coraggio di far vedere queste immagini perché questo non continui, non prosegua e chi dovrebbe fare il proprio dovere lo deve fare perché la legge protegge Romano, protegge te, però bisogna applicarla. Allora è inutile che parlino delle leggi se poi le leggi non vengono applicate, perché per legge Romano dovrebbe avere tutte le cose che hai detto tu. Ecco, cosa vuoi dire? A chi vuoi fare l'ultimo appello? L'appello che io vorrei fare, Mirella, è alle istituzioni o chi di dovere. Romano è questo, lo vedono. Aiutatemi a farlo vivere, aiutatemi, datemi i supporti che servono a Romano perché possa vivere a casa con la mamma. Questo mi serve, Mirella, non mi serve altro. Non voglio nient'altro, voglio solo che qualcuno mi aiuti a gestirlo a casa, perché se lo mandiamo in ospedale lo mandiamo a morire. E con queste parole di questa mamma guerriera io adesso vado a salutare Romano. Ecco, diamo un bacio per tutti voi a Romano. Ciao Romano caro. Io spero che qualcuno riesca a capire questo appello accorato di questa mamma Iole e soprattutto che qualcuno riesca a dare veramente risposta a questa piccolissima donna ma con un carattere fortissimo che sta dicendo soprattutto Romano deve vivere, Romano non deve morire, Romano deve venire e stare a casa con me. Salutiamo ancora Romano, questa è la stanza, sono 2 stanze dove vive Iole, dove vivono Iole e Romano. Adesso stiamo, ciao caro Romano, ciao. Salutiamo questa mamma guerriera. Ecco, lei ha ringraziato perché almeno riesce a portare qui all'aperto Romano, a fargli prendere un po' di aria adesso che arriva la bella stagione, perciò l'importanza è di avere anche, come capite bene, degli spazi adatti a queste realtà, ma è possibile che in tutti questi anni nessuno abbia trovato una soluzione, ma forse le fragilità non sono fragilità, forse le fragilità per qualcuno chissà cosa sono. Ciao Iole, ciao mamma Iole, ciao cara. Mi raccomando, tieni duro, che prima o dopo ce la faremo. Di tutto Mirella, perché siete degli angeli, tu sei un angelo per molta gente e fortunatamente aiutata dalle altre persone che ti danno una mano. Ringrazio tutti. Ciao Iole cara, ciao, torna dal tuo Romano, ciao. Allora io volevo veramente riflettere su questo caso, ma anche su un altro caso, quello di Valeria che avete sentito mi ha chiamato lunedì, eravate presenti anche voi, avete sentito la sua telefonata drammatica. Io ho chiamato Valeria e ho capito cosa sta succedendo a Valeria. Valeria ha bisogno di un aiuto psicologico, ha bisogno di essere ascoltata, di parlare con qualcuno, ma io mi domando, queste persone, per la politica, per gli amministratori, cosa sono? Sono persone, sono numeri, non sono fragilità, perché se fossero fragilità sarebbero intervenuti prima. E allora cosa facciamo di tutte le fragilità che abbiamo? Oggi io ho il Banco Solidale aperto in questo momento e ringrazio i miei volontari, non solo i miei volontari, ma tutti i volontari che tutti i giorni cercano di aiutare queste fragilità, come le chiamo io, però non ne veniamo fuori. Ecco, sono persone che danno fastidio,
ecco, devo impegnarmi con qualcosa che non riesco a dare e perciò cerco di non vedere, giro la porta da un'altra parte, ecco, guardo la porta ma guardo a destra invece che a sinistra, non so, vedrò da qualche parte, guarderò, ma non dalla parte dove dovrei guardare. E allora cosa facciamo di queste persone? Cosa diciamo a mamma Iole? Oggi l'avvocato si muoverà, abbiamo mandato questo certificato di Romano, perché c'è scritto benissimo di cosa ha bisogno Romano. Però si può andare avanti con gli avvocati, che grazie a questa grande famiglia e grazie al direttivo di Veneti Scacciati abbiamo l'avvocato Luca Pavaneto che si sta occupando di questo caso, Luca e Isabella Pavaneto, padre e figlio, perché veramente bisogna dare risposta. Avete visto Ioli in che condizioni è? Come fa ad andare avanti in questo momento? Possibile che veramente qualcuno non si decida a intervenire e ad aiutare questa mamma, ad aiutare Valeria, ad aiutare quelle persone che io chiamo continuamente tutti i giorni? Perché qualcuno dovrà dare una risposta. Perché sennò partono le denunce, perché se sulla carta è scritto che la legge prevede che abbia questo, no, qualcuno si deve muovere, perché non si può mica cercare sempre di fingere, di non vedere, di non sentire e di avere sempre ragione. Allora il sindaco ha ragione, i servizi sociali hanno ragione, l'ULSS ha ragione. E Romano e Iole che ragione hanno? Hanno doveri o hanno anche dei diritti? Hanno il dovere di essere vivi, ma hanno anche il diritto di essere aiutati? Avete sentito cosa ha detto Iole? Ecco, non ti lasciano morire, non ti lasciano vivere, ma cosa vogliono allora alla fine? Allora andiamo a vedere questa legge, che spero passi, questi caregiver, di questa importante legge sui caregiver, Stefani Manildo. Hanno fatto squadra, sia la Lega che col centro-sinistra Manildo, perché è PD. Andiamo a sentire. Firma storica Palazzo Ferrofini, sede del Consiglio regionale del Veneto, dove maggioranza e opposizione hanno dato il via libera alla proposta di legge regionale numero 10 dedicata ai caregiver familiari, ovvero a chi ogni giorno si prende cura di persone fragili, anziani o disabili. Il provvedimento, dal valore di poco più di 1 milione di euro, ha il titolo Disposizioni per il riconoscimento, la valorizzazione e il sostegno del caregiver familiare. La firma, quella del presidente della Regione del Veneto, Alberto Stefani. Cosa fa questo testo di legge? Permette soprattutto a queste persone di avere la certificazione del proprio percorso di cura e quindi poterlo spendere anche nel mondo del lavoro, la garanzia che queste figure siano integrate all'interno dei servizi sociali degli enti locali e quindi far sì che il piano di assistenza individuale sia gestito anche insieme al caregiver. Accanto a lui, nella firma bipartisan, anche i capogruppo di Lega e PD Riccardo Barbisan e Giovanni Manildo. Non a caso questa proposta di legge è già stata ribattezzata legge Stefanildo. Moltissima soddisfazione perché abbiamo una politica che al di là delle contrapposizioni e giustamente delle diversi modi di vedere la società sulle cose serie si unisce e cerca di dare delle risposte importanti per i cittadini. Una legge sui caregiver è fondamentale e dà delle risposte in modo vero a molti cittadini veneti. Secondo uno studio della CISL, su dati Istat 2019, in Veneto sarebbero circa 600.000 caregiver, quasi la metà avrebbe registrato un peggioramento della propria salute fisica e mentale a causa del carico assistenziale. Il presidente Stefani ha sottolineato inoltre come la Regione intende investire ulteriormente su formazione, sostegno e tutela di chi assiste quotidianamente un familiare. Significa fare l'interesse dei veneti. Io ci tengo a fare l'interesse dei veneti, ho firmato questa proposta di legge, l'ho fortemente voluta, potevamo fare un DDL di giunta, intestarci i meriti, dire che eravamo stati bravi solo noi. Ho preferito fare un'altra strada e credo che questa sia la strada che i veneti vogliono da noi e che vogliono da me. Allora, un'altra legge che aiuterà queste persone, ma in attesa di questa legge che verrà applicata, io vorrei che si applicasse quello che c'è già, che non dobbiamo aspettare, quello che prevede e che Romano e Iole devono avere. Poi andremo a vedere anche l'altra cosa, ma al momento io vorrei che fosse applicato quello che c'è già, quello che prevede,
che prevede anche la Costituzione, che è scritto e che deve essere applicato. O facciamo come quella signora che è venuta qui, vi ricordate, che ha detto nella carta ho 9 persone che dovrebbero seguirmi, in effetti non ho nessuno, vi ricordate Viviana di queste parole? Ecco, noi continuiamo così, a dire, ma in alternativa al momento dobbiamo applicare quello che c'è e dare a Iole, a Romano e a tutte le persone che è scritto che devono essere aiutate l'aiuto che si deve. Non hanno personale, problemi loro. Tu devi applicare quello che c'è, è una legge e deve essere applicata, perché Iole, Romano e tutte le fragilità, Valeria, devono essere ascoltate, perché non hanno solo doveri, hanno anche dei diritti. Detto questo andiamo a vedere invece una cosa molto bella, ieri è stata, purtroppo c'è un collegamento che non funziona, vediamo se riusciremo a farlo più avanti, andiamo a vedere questa festa della Repubblica, vi porto a Trieste, al Sacrario di Trieste. Noi dobbiamo pensare che la libertà è come la pace, sono valori, sono beni che vanno preservati, conquistati, non dobbiamo mai dare nulla per scontato. Questo secondo me è l'insegnamento che dobbiamo trasmettere alle giovani generazioni. Senza impegno, responsabilità e sacrificio non può esserci la libertà. È il messaggio lanciato dal Ministro del Turismo Gianmarco Mazzi questa mattina al Sacrario di Re di Puglia durante le celebrazioni dell'80° anniversario della Repubblica Italiana alla presenza delle autorità civili, militari e religiose. Il Ministro ha sottolineato l'importanza e il valore del Sacrario, dove riposano oltre 100.000 connazionali caduti durante la Prima Guerra Mondiale, definendolo un luogo dell'anima. Durante la cerimonia è stata deposta la corona d'alloro in onore ai caduti. Mi hanno fatto un dono bellissimo nella sua, nel suo dolore, che sono proprio i caduti col mio cognome. Mi hanno regalato un foglio con i caduti col mio cognome, insomma è emozionante stare qua. Poi nell'80°, negli 80 anni della Repubblica, 80 anni del suffragio femminile, per cui quest'anno è carico di valori e sono onorato oggi di essere qui. Alle celebrazioni era presente anche la partigiana Paola Del Din, medaglia d'oro al valor militare. Mi ha detto, adesso non so, mi ha detto guardi io sono un reperto storico, e ho detto, io le ho stretto la mano e le ho detto che mi dava una grande emozione, perché era veramente come stringere la mano alla storia d'Italia, mi è parso quello, diciamo, una storia dolorosa, tragica, ma che noi dobbiamo raccontare alle giovani generazioni, perché è sulle fondamenta delle nostre radici che noi possiamo costruire il nostro futuro. Dopo la solenne cerimonia dell'alzabandiera di questa mattina, le celebrazioni dell'80° anniversario della Repubblica Italiana in Piazza dell'Unità d'Italia si sono aperte con l'esibizione della musica d'ordinanza della fanfara dell'11° Reggimento Bersaglieri, poi l'afflusso dei gonfaloni delle città di Trieste e Muggia. Il picchetto in armi e le rappresentanze schierate hanno reso gli onori al commissario di governo nella regione e prefetto di Trieste, Giuseppe Petronzi, che ha poi dato lettura del messaggio del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Infine la consegna dei diplomi di onorificenza dell'Ordine al merito della Repubblica Italiana a 13 insigniti e una medaglia d'argento al merito civile. Durante tutta la cerimonia sul Palazzo della Regione ha fatto bella mostra di sé la grande bandiera tricolore issata dai Vigili del Fuoco. Il pubblico triestino ha assistito alle celebrazioni, così come i tanti turisti presenti che hanno immortalato i vari passaggi del cerimoniale con foto e video. Beh, 80 anni di Repubblica, 30 anni da sindaco, interessante, no? Ho detto, sai, essere italiano, ho inaugurato la Fenice, ho inaugurato la Scala, ho inaugurato i Giardini del Quirinale, sono stato con i vari presidenti a tutti i concerti, sai, a Roma, momenti indimenticabili. Oggi è una giornata indimenticabile.
Poi i Vigili del Fuoco ci hanno regalato anche questa bandiera così bellissima, complimenti veramente a tutti. È una cerimonia importantissima non soltanto perché è l'anniversario, una cifra tonda 80 anni, ma una cerimonia sempre sentita in realtà e in particolar modo in questa piazza, in Piazza Unità d'Italia di Trieste. Ogni anno vediamo quanto ci sia l'affetto dimostrato da parte dei triestini di attaccamento per tutte le nostre istituzioni, e oggi vedere tutte le nostre forze dell'ordine, le nostre forze armate sfilare con tanta gente assiepata dietro le transenne fa ancora più piacere. Sono Leno Fellini, Marisca, ultimo partigiano combattente ancora in vita della divisione Nino Lonetti. La sua storia attraversa un secolo d'Italia. Leda Azzalini aveva appena 18 anni quando scelse di lasciare la famiglia e unirsi ai partigiani sulle montagne venete per combattere il nazifascismo. Con il nome di battaglia di Marisca partecipò alla lotta di liberazione, contribuendo insieme a migliaia di donne alla conquista della libertà e della democrazia. Ho 100 anni. Voglio unirmi anch'io ai festeggiamenti per gli 80 anni della Repubblica. La sua voce conserva la stessa forza di allora, una voce che invita a non dimenticare il sacrificio di chi ha reso possibile la nascita della Repubblica e richiama tutti alla difesa dei principi di libertà, pace e giustizia che sono alla base della nostra Costituzione. Ho contribuito a dare all'Italia la democrazia, la Costituzione e il voto alle donne. Anche se quel 2 giugno 1946 non ho potuto votare e non avevo ancora l'età, non ero però troppo giovane per combattere per la libertà. In occasione della festa della Repubblica, Leda Azzalini ha voluto inviare il suo augurio agli italiani e alle nuove generazioni affinché la memoria del passato continui ad essere una guida per il futuro. Buon compleanno Repubblica! Buon compleanno Leda, 100 anni, avete sentito questa donna, soprattutto il ricordo di questo passato terribile, come lo sta vivendo, avete visto un'altra guerriera, ecco lei rivive quei ricordi ma con voce ferma, determinata, non piange, ecco lei augura che la Repubblica sia veramente una Repubblica che vada avanti. Tanti morti, tanta guerra, tanti sacrifici, soprattutto il voto alle donne, queste donne che qualcuno ormai pensa che non vale la pena di votare, le donne devono andare a votare, è stata una battaglia terribile conquistata, dovete continuare a rivivere quello che hanno veramente passato queste donne per farvi votare, per darvi veramente la libertà. Perché se abbiamo la libertà è merito di queste persone, le avete viste, è una cosa veramente importante. Vedo nello schermo e ringrazio il professor Attilio Fratta, è collegato con noi da Foggia. Buongiorno professore, preside dei dirigenti di scuola. Buongiorno professor Fratta, grazie di essere qui. Buongiorno a lei e ai suoi ospiti. Allora, professor Fratta, cosa dice di questa gioventù, di queste nuove generazioni, la storia, l'importanza della scuola e soprattutto della Repubblica insegnata? Ecco, io ieri ho sentito una ragazza che ha detto sono qua ma non ho capito bene il perché. Prego professore, cosa può fare la scuola per far capire l'importanza di questa parola Repubblica? Prego. Lei pone sempre domande che ci vuole un trattato per rispondere. Cosa può fare la scuola? Cosa può fare, io dico prima ancora, la società, cosa può fare la famiglia, cosa possono fare le istituzioni? Perché se noi rimandiamo sempre tutto alla scuola, e la scuola ha una missione ben precisa, può fare anche altro, però non può sostituirsi a tutto. Comunque cosa può fare? Non può fare altro che insegnare la storia, far capire il valore e i sacrifici che sono stati fatti e di chi li ha fatti per poter dare a noi oggi la possibilità di vivere in una società, civilmente avanzata, mettiamola così. Tutto qui, non è che possiamo fare altro. Io sono più convinto che sono le istituzioni in generale. Ecco, io ricordo sempre, in questi giorni stiamo preparando un saggio anche noi come associazione, un testo di Postman, La scuola come contropotere. Purtroppo lì dove la famiglia ormai ha abdicato, è inutile che ci giriamo, vediamo tutti i giorni, sediamo tutti i giorni
cose veramente raccapriccianti, no? Il ragazzino di San Vito Lo Capo che progetta di eliminare ragazzi di altre religioni, di altre culture. Dov'è la famiglia? Ragazzi che si schiantano per strada notte e giorno, genitori che nel momento in cui i figli hanno anche il minimo rimprovero, diceva l'altro giorno Galimberti in una trasmissione, questi ragazzi non sono abituati alla minima frustrazione. Il ragazzo che apre la finestra e si vuole buttare giù perché ha avuto un brutto voto. Io dico sempre che se io tornavo a casa con un brutto voto prendevo anche mazzate. Quindi diciamo il vivere civile e sociale non è una cosa facile, soprattutto se in questa situazione, se non c'è coerenza o intenti collaborativi tra la famiglia, la scuola e la società. Punto. Quindi, sì, però professore, c'è uno slogan che molti politici, non molti ma abbastanza, dicono Dio, patria e famiglia, e io aggiungo scuola, perché se non ho un Dio, non ho una famiglia e non ho una patria, in qualche punto arriverò, e quello che veramente può aiutarmi è la cultura. È la società, è vero, ma è anche la cultura, e qua sto parlando della scuola. La scuola è diventata un punto fondamentale per questi ragazzi, l'abbiamo vista e lo sa anche durante la pandemia dove si ritrovavano, però qualcuno dice una scuola ancora troppo chiusa, abbiamo bisogno di una scuola diversa, una scuola che intrighi di più. Ecco, noi vogliamo che ci intrighi di più, forse se riusciamo a fare questo vedremo meno ragazzi annoiati e forse riusciremo a recuperare quel buono che c'è in loro. Prego, professore. Come sempre le domande sono così. Dunque, allora, io l'altro giorno, che la prendo da qui, ho detto al ministro, visto che il 5 sarò a Roma, se vuoi ne parliamo un attimino, perché ti potrei suggerire, ecco, una rivoluzione vera e propria. La scuola, così come è fatta, così come è strutturata, è chiaro che ha delle sue criticità, ma soprattutto lei pensi soltanto a un dato, no? Invece di investire sulla scuola, allora se la scuola produce quello che Gozer chiamava Molinari, anzi chiamava capitale invisibile, non si vede subito il prodotto, però se noi non investiamo nella scuola, lei pensi a un dato molto semplice, no? Poi nel nord si verifica ancora di più, o nelle zone montuose. Soltanto 20 anni fa, neanche più di tanto, l'organico solo dei dirigenti scolastici era di circa 18.000 unità. Vuol dire che in ogni zona, ecco, il territorio era presidiato da un dirigente scolastico, da una scuola dove c'era un capo che la doveva portare avanti. Oggi l'organico, notizia dell'altro giorno, siamo a 7.300 e rotti. Punto. Aggiungo a questo le retribuzioni, non c'è selezione del personale, è inutile che ci giriamo. La scuola per molti anni è stato un ammortizzatore sociale, per molti anni è stata, io l'ho chiamata sempre una succursale dell'ufficio di collocamento, quindi bisogna riqualificare la scuola, selezionare come si deve il personale, pagarlo adeguatamente. Nessuno accetta oggi di fare il docente, è chiaro, con una laurea, non so, da ingegnere, se non come refugium peccatorum. Nel momento in cui non trova più niente da fare si dedica alla scuola. Quindi sarà pienamente la scuola, famiglia, società, chi più ne ha più ne mette, ma la scuola deve essere messa in condizioni di poter funzionare. Non si può tagliare continuamente sulla scuola. Punto. Se si continua così, io in questi, sto dicendo da 2 o 3 anni al ministro, tanto per citare solo un dato, diciamo che il ministro ha già fatto tanto, perché 2 o 3 anni fa parlavamo di 500-600 e passa scuole in reggenza. Cosa vuol dire reggenza? Vuol dire che una volta che tu hai determinato che una scuola ha X alunni non è autonoma, quindi la dai in reggenza a un altro dirigente. Ma un dirigente che già oggi, con i problemi che ci sono nelle scuole, con le responsabilità che si hanno, cioè fa già fatica a gestire una scuola, gliene diamo 2? Dopodiché abbiamo graduatorie tra concorso ordinario e concorso riservato,
di qualcosa come circa 1.700-1.800 persone che aspettano una nomina? E questi sono i problemi della scuola. Se non si vuole investire, io ho perfino detto al ministro più volte, le cose buone in Italia, chiaro, siamo più propensi a cestinarle. Vero è che il famoso istituto dell'incarico di presidenza l'abbiamo diciamo eliminato perché come al solito si abusa, allora eliminiamo gli abusi, ma non possiamo permettere che attualmente 300 scuole non hanno neanche un dirigente. Con attenzione, ho contato in una zona del Subappennino d'Auno, visto che io vivo a Foggia, qualcosa come 11 comuni, che vuol dire 11 sindaci, 11 amministrazioni comunali, sparse su un territorio dove da un lato all'altro si percorrono anche 40-50 chilometri, in mezzo a zone montuose o di alta collina. Come si può pensare che uno possa gestire una scuola di questo genere? Si offenderà il ministro se lo dico in pubblico, lui quando gliel'ho spiegato, e Tattilio ha ragione, bisogna vedere che cosa dice Giorgetti. Il problema è sempre quello, economico. Una reggenza allo Stato non costa niente, anzi, quel minimo di compenso che danno ai dirigenti che hanno la scuola in reggenza viene addirittura prelevato dal fondo regionale, cioè dai soldi dei dirigenti stessi. Bingo, uno vince la lotteria in questo modo. Quindi bisogna chiedere alla scuola, pretendere dalla scuola, ma metterla anche in condizione di poter ottemperare al proprio compito. Sì, però professor Fratta, noi ogni anno quando riparte poi a settembre la scuola abbiamo gli stessi problemi. Mancano gli insegnanti di sostegno, manca. Ma allora c'è qualcuno che vuole fare prevenzione, per fare prevenzione, l'ha detto anche lei, le proposte le avete date, i progetti ci sono, bisogna investire. E investire vuol dire mettere soldi, mettere cash. E invece noi vediamo che mettono soldi dappertutto fuori su quello che serve al popolo italiano, che è la scuola, che è la casa, che sono le strutture per i diversamente agili, per i diversamente giovani. Allora ogni ministro dice la sua, però noi ci troviamo sempre con gli stessi problemi. E questi ragazzi poi ci lamentiamo perché li troviamo per strada. Ecco, una scuola inclusiva. Ad esempio questa, vediamo anche le foto di questa mostra bellissima, Io ci sono. Ecco, lei ha già conosciuto una mamma, è mamma Raffaella Buzzol, che ha questa ragazza che non parla ma sente e sta tentando in tutte le maniere di cercare di far capire l'importanza della lingua dei segni. La lingua dei segni che può essere utile a tutti, perché uno può star male, non riuscire a parlare e avere la possibilità con la lingua dei segni di farsi capire. Qui siamo a Villorba, siamo partiti domenica, rimarrà questa mostra Io ci sono fino al 20 di giugno, in contemporanea e anche sempre esterna a Ponzano Veneto, di fronte al municipio Cicogna. Ma allora professore, è così difficile questo sindaco che dice, il sindaco di Villorba Francesco Soligo, ecco, che ha aperto questa mostra dicendo la lingua dei segni deve entrare nelle scuole, dovrebbe essere obbligatorio. Cosa risponde a questo sindaco che dice in qualche maniera dobbiamo riuscirci? Senti, ci giriamo sempre intorno al solito problema. Allora, mancano insegnanti di sostegno. Bene, mancano persone quindi specializzate. Una volta, ecco perché noi buttiamo a mare le cose buone, per diventare insegnante di sostegno, vuol dire specializzato, tu devi avere un titolo come il medico che poi fa la specializzazione. La specializzazione, chiaro, 2 anni, dicasi 2 anni, era quasi una laurea, di specializzazione per il sostegno. Bene. Oggi, qual è lo scenario? Abbiamo docenti di sostegno addirittura senza nessun titolo, lì dove li abbiamo, perché manca, non c'è più la scuola, chiaro, che formano un po' le università o dovrebbero formare, e soprattutto
cosa che per me è uno scandalo, e grazie a Dio il ministro è anche intervenuto, diamo titoli o acquisiamo titoli a pagamento dall'estero. Poi chiediamo la conversione in Italia, grazie a Dio il Ministero adesso non converte più sti titoli, quindi siamo sempre lì. L'abbassamento dei livelli, gliene dico uno che mi consta da vicino, no? Io ho una moglie insegnante, attualmente in pensione pure lei. Nel momento in cui 10 anni prima di andare in pensione, ho detto vabbè, io ho il titolo di specializzazione, lascio la classe ordinaria e vado a fare l'insegnante di sostegno, perché insomma sto titolo non l'ho mai sfruttato. Le hanno date tutte del matto, perché nella scuola che fa? Uno si entra tramite col titolo di sostegno e uno deve rimanere 5 anni docente di sostegno senza titolo, senza niente, e non vede l'ora di diventare poi docente, di classe normale. È come dire che lo specialista dopo 5 anni dice voglio fare il medico generico. Abbiamo delle assurdità nella scuola che si fa fatica anche a pronunciarle. Come si fa a pensare di fidare un ragazzo che lei parla la lingua dei segni, ma se io docente, basta che ho un titolo di qualsiasi genere, faccio domanda e mi assegno un ragazzo diversamente abile, chiamiamolo così, o con problematiche qualunque esse siano, ma io non so neanche che significa, cioè se io non so neanche qual è la sindrome, qual è il suo problema, la sua diagnosi, non ne capisco niente, ma è ovvio che poi diventa un parcheggio, punto e basta. Quindi è da riqualificare un po' il tutto, recuperando anche cose che prima funzionavano. Perché lo Stato non forma più gli insegnanti di sostegno? Perché lo Stato le ha affidate un po' all'università? Sembra riferimenti personali. Io ero presidente di uno di questi corsi organizzati all'università, se non ero all'epoca di Firenze. Alla fine i ragazzi impreparati, io non posso dare un titolo a gente alla quale poi va affidato dall'università. La risposta è: questi hanno pagato, dobbiamo promuoverli tutti, punto, e finisce lì. Vogliamo andare all'università? L'università oggi si devono promuovere, perché anche i finanziamenti all'università vengono dati in base alle promozioni. Anche qui faccio riferimenti familiari. Mio genere insegna all'università, mi ha detto dobbiamo promuovere per forza, se no ci tagliano i fondi. Quindi siamo in una dequalificazione, a un abbassamento dei livelli, a un abbassamento di competenze dalle quali io non so come si potrà uscire. Ecco perché spero che il ministro mi ascolterà, gli voglio proporre una rivoluzione vera e propria. Qui dobbiamo cominciare da capo, proprio dobbiamo cominciare da capo, e bisogna farlo in fretta prima che si arrivi al punto di non ritorno. Lei ha perfettamente ragione, ogni anno abbiamo gli stessi problemi, ma benedetti Dio, chiunque, ma non solo nella scuola, io dico sempre, ci vuole cultura della programmazione, cultura dell'organizzazione. Io non posso pensare il 1° settembre, quando già ognuno dovrebbe stare al suo posto, no? Non posso pensare, oddio, mancano i docenti. Punto, siamo lì. L'unica novità, se così si vuole, effetto positivo, il fatto che oggi, anche questo ci rovescia della medaglia, c'è una specie di indice di gradimento. Se la famiglia è d'accordo, se la famiglia gli sta bene l'insegnante che ha avuto, l'anno dopo glielo riconfermano. Un passo avanti, ma è ancora poca roba di fronte a tutto il sistema che va rivisto. Sì, però professore, lei sta parlando di una figura che non abbiamo, che è l'insegnante di sostegno, che non abbiamo la formazione per questo. Ma io sto parlando della lingua dei segni, dove io mi trovo a Venezia, dove c'è Ca' Foscari, l'Università Ca' Foscari, che fa la lingua dei segni. E se lei si ricorda, durante la pandemia, almeno qui da noi, c'era l'ex governatore Luca Zaia, che ne aveva 4 che parlavano con la lingua dei segni, pagate, professioniste. Allora, vuoi vedere che bisogna che venga un'altra pandemia per vedere di pagare queste professioniste che abbiamo, che possono entrare nelle scuole
Perché sa, non ci sto mica sempre a passare il cerino da un'altra parte, professore. Questi professionisti li abbiamo. C'è Università Ca' Foscari a Venezia con la lingua dei segni. Ma vuoi vedere che questa mamma va in provincia e non sanno neppure il dirigente scolastico che c'era la lingua dei segni a Ca' Foscari? E allora, no, ma allora professore, non si può sempre dire non c'è, ma allora se non mettiamo neanche quello che c'è, che abbiamo e che può essere utile, non andiamo da nessuna parte. Che le devo dire? Appunto. Veda lei cosa mi vuole dire? Cioè è possibile entrare in una provincia al provveditorato degli studi e questa mamma si sente dire che non sanno che a Ca' Foscari c'è la lingua dei segni all'Università Ca' Foscari? È possibile non usufruire di queste brave persone preparate, professioniste, e li abbiamo visti tutti durante la pandemia che parlavano con la lingua dei segni perché tutti potessero capire? E allora questi dove li mettiamo? Questi non sono professionisti che possono essere assunti e sono preparati per insegnare una lingua importante. Ma vuoi vedere che dobbiamo imparare sempre il cinese, il finlandese, il russo, invece di imparare anche la lingua dei segni che può essere utile a tutta la comunità? Il problema è sempre lo stesso. Allora, ne apro un altro, vediamo di... io dico sempre al capo di gabinetto, chiunque, attenzione, ha a che fare con la scuola, e parlo di uffici scolastici regionali, dirigenti di ambito, i cosiddetti provveditori di una volta, chiunque lavora anche al ministero, prima deve passare per la scuola, non la scuola che ha vissuto come alunno. Perché io che purtroppo faccio questo lavoro, io mi scontro continuamente con gente che del mondo della scuola, e poi sono quelli che decidono, chiaro, ne sanno poco, perché non vengono dalla scuola, è sempre il sistema di reclutamento, un amministrativo, è chiaro, che non sa per niente. E allora, quando gli dici, possibile che chi avrebbe dovuto non sa neanche che esistono esperti in lingua dei segni? Ma sono amministrativi che di scuola, di competenze, di formazione non ne capiscono niente. Chiaro? È il sistema che va rivisto in toto. Cioè, io non posso mettere a capo di un ufficio scolastico regionale, che devo dire, uno che bravissimo per quando vogliamo, viene dall'Agenzia delle Entrate, perché esiste la possibilità che uno passi da amministrazione all'altra. È normale? Io dico di no. Io dico di no. Quando ho a che fare con direttori generali, con dirigenti di ambito, eccetera, che lavorano, vengono dal mondo della scuola, ci vuole poco a capirci. Quando si ha a che fare con gente, ma non è colpa loro, è il sistema. Quindi lei si meraviglia che il dirigente di ambito non sa neanche che esiste una scuola che forma esperti nella lingua dei segni. Professor Fratta, scusi, professor Fratta, io pago queste persone, io ho diritto di avere competenza quando apro questi uffici. No, è troppo comodo dire, no, io le pago le persone, non sono là gratuitamente, e quando io entro in questi uffici devo trovare competenza, devo trovare competenza. D'accordo con lei. Devo trovare competenze, chi non le ha dobbiamo cominciare a prenderci anche l'abitudine di... Allora, i titoli di studio oggi non si possono più tenere in considerazione. Prima di assumere una persona bisogna verificare le competenze. Gliele dico con una battuta, è morta purtroppo di recente l'ex ministra dell'istruzione, che adesso mi sfugge pure il nome, la Fedeli. Io un giorno le dissi: senti, se a casa tua si rompe un rubinetto, tu chi chiami? E lei dice: ma Tino, che vuoi dire? È chiaro che chiamano un idraulico. Io ho detto: nella scuola sei fortunato se ti arriva l'elettricista. Punto. Non si verificano le competenze. Ma come si può affidare il futuro di una persona senza verificare se chi deve formarla ha le competenze? Punto. Questo è il problema gravissimo. Ecco perché io... di queste cose mi fanno scaldare parecchio. Cioè, dico, ma è così banale, possibile che non si riesce a capire? Chiaro, bisogna verificare le competenze. Non si possono assumere le persone perché si fa un quiz, uno mette la crocetta e ti dice quanti satelliti girano intorno alla Terra e viceversa, o intorno al Sole, e dopodiché diventi dirigente.
Io se devo fare l'elettricista, devo saper fare l'elettricista. Se devo insegnare matematica, uno deve verificare che conosca la matematica. Se devo insegnare ad alunni diversamente abili, devo verificare che uno abbia le competenze per quella disabilità e via via via. Purtroppo non è così. Quindi non è che io sto giustificando l'amministrazione, anzi, sono uno anche troppo critico, perché vivo nell'amministrazione e so bene come funziona e provo anche a riferire, quando posso e quando vengo ascoltato, i cambiamenti. Ne vuole una rivoluzionaria? Ma le pare normale oggi ancora parlare di classi? Che senso ha la scatola classe? Non ha più senso. Perché fermare un alunno che può essere più bravo, più veloce o iperdotato e costringerla ad andare a rilento perché nella stessa classe? Allora facciamo le scuole senza classi. Non è una pazzia di Attilio Fratta, è stato studiato 70 anni fa, 50 anni fa. Si stabilisce un percorso, chi è capace, chi ha le competenze, c'ha le competenze, il potenziale, eccetera, percorre quel percorso magari in 5 anni, c'è un altro che lo fai in 4. Ecco, all'università già è un po' diverso, ci sono i piani di studio, se uno è capace non deve stare per forza 4 anni. C'è chi si laurea anche con una sezione di anticipo e chi si laurea anche con 4 dopo, perché c'è già più libertà. Nella scuola ancora continuiamo ad avere le scatole chiuse che sono le classi. Il ragazzino, chiudetemi un ragazzino oggi, 5 ore, un ragazzo, un giovane, un bambino, chi più ne ha più ne mette, 5-6 ore in una scatoletta e quando esce, come diceva De Bartolomei, morto di recente, sembra stanco, sfinito, distrutto, mettetegli un pallone tra le gambe e rinasce. Ma mi scusi, professor Fratta, lei che interloquisce col ministro Valditara, non è che magari questi ispettori, ecco, che ogni tanto sentiamo che manda di qua e di là perché succedono dei casi particolari, magari vanno a vedere anche se c'è la competenza, oppure questi bandi, perché sono tutti bandi legali, poi alla fine bisogna andare a vedere chi vince questi bandi e se ha la competenza per fare quello che ha detto lei, perché se non sai lavorare è inutile che tu me lo metti su posti che veramente sono importantissimi. Qui stiamo parlando del futuro dei nostri ragazzi, ma come vogliamo che sempre continuiamo a dire il futuro è nelle mani dei giovani, abbiamo bisogno dei giovani, bisogna ascoltarli, accompagnarli e poi sentiamo che la scuola è in deficit su tutto perché manca il maestro di sostegno, è per tutta la classe, non è per un ragazzo solo, ma non lo sa nessuno. Pensano solo che l'assistente di sostegno sia per quel ragazzo perché è diversamente agile, ma non sanno neanche spiegare neppure questo. Ma lo devo spiegare io in televisione che appunto questo sostegno vale per tutta la classe, per tutta la scuola e non per un caso singolo. Mi risponde subito dopo la pubblicità. Vorrei cominciare da quando ero bambina. Tolleravo ancora il lattosio e credevo davvero che questa vacca bianca e viola esistesse. Ora invece sono cresciuta, non tollero più il lattosio e ho scoperto che questa vacca non esiste. E invece è bianca e nera. Da questa piccola delusione è nata quindi la mia domanda di ricerca. È possibile che le vacche siano tutte bianche e nere, tutte uguali? Ecco, questa vacca infatti è quella che è presente nella maggior parte degli allevamenti moderni. Sono allevamenti che presentano animali molto simili tra loro, soprattutto dal punto di vista genetico. La selezione genetica ci ha permesso di ottenere allevamenti con animali molto produttivi, molto uniformi tra loro e questo ha permesso di riuscire a soddisfare le richieste sempre maggiori del mercato. Ma mentre selezionavamo per la produzione dei nostri animali, forse avremmo dovuto farci un'altra domanda. Abbiamo mantenuto la loro capacità di adattarsi? Torniamo al nostro allevamento, dove la diversità genetica quindi è scarsa. Se l'ambiente cambia, per esempio con l'aumento delle temperature dovute al clima o con l'arrivo di una nuova malattia, che cosa succede al nostro allevamento? Animali simili tenderanno a rispondere in maniera simile. E se questa risposta dovesse essere negativa, potrebbe comportare una riduzione della produzione.
Quindi l'intero allevamento risulta a rischio, la produzione e anche il benessere e la salute dei nostri animali. Ora prendiamo in considerazione un altro tipo di allevamento, dove la diversità genetica è varia, come ad esempio in questo caso. Prendiamo in considerazione, nel mio studio, le razze locali. Sono razze che nel corso della storia si sono abituate a climi rigidi, ambienti aridi, territori montani e marginali. Quindi la loro selezione non è stata puntata solo per la produzione, ma per cercare di adattarsi a questi nuovi territori. In questo caso, quindi, la diversità genetica nel nostro allevamento è più varia. Se l'ambiente cambia, allora avremo una situazione diversa. Alcuni animali potranno comunque non essere in grado di adattarsi alle nuove sfide, altri invece avranno delle combinazioni genetiche tali da poter modificare il loro comportamento, le loro abitudini, il loro metabolismo e rispondere correttamente al nuovo ambiente. E questo è il concetto di resilienza, quello che cerco di studiare io attraverso la genetica e le analisi bioinformatiche. Come facciamo però a studiare la resilienza? Per fare ciò io utilizzo una tecnica che è già ben consolidata nella selezione genetica, ossia la stima del merito genetico, chiamato EBV. Questa stima ci permette di capire quanto un animale è superiore o inferiore rispetto alla media di popolazione e quanto di questo merito genetico può essere trasferito alla prole, cioè i figli. Vi faccio un esempio pratico per capirlo meglio. Vi presento due tori, Luca e Paolo. Come potete vedere sono molto simili dal punto di vista visivo e in questo momento nel nostro allevamento Luca è più pesante di Paolo, magari perché ha vissuto meglio, è stato nutrito bene. Se noi andiamo a vedere cosa ci raccontano invece i geni di Luca e Paolo, ci rendiamo conto che il merito genetico stimato di Paolo è più 44 kg rispetto alla media, mentre quello di Luca è solo più 32 kg. Ecco che la bilancia si inverte allora e se avessimo scelto Luca come miglior toro per il nostro allevamento non avremmo scelto quello migliore, ma solo quello più pesante al momento della selezione. Ecco che quindi riuscire a capire e sapere la diversità genetica e il background genetico dei nostri animali è molto importante perché ci permette di compiere delle scelte nel nostro allevamento ben curate. E questo metodo può essere applicato a qualsiasi carattere, tra cui quelli della resilienza, quelli che studio io. Quali sono quindi questi caratteri? La longevità, la fertilità e le cellule immunitarie, cioè i globuli bianchi presenti nel latte. Come potete immaginare sono dei caratteri che rispecchiano molto bene la resilienza, perché un animale più longevo tenderà a riprodursi di più e meglio. E per quanto riguarda le cellule immunitarie nel latte, ci permettono di capire lo stato di salute dell'animale, cioè se sta bene o se sta male. Quindi tutti i dati che noi raccogliamo di questi caratteri vengono analizzati da noi ricercatori, nel mio caso io. E io riesco a stimare il merito genetico dei nostri animali come Luca e Paolo e prevedere quello dei loro figli. Successivamente questi dati vengono raccolti nuovamente, reinseriti nel mio sistema e questo ci permette di migliorare le stime e l'accuratezza di queste ultime. Perché però è importante utilizzare la bioinformatica? Non si potrebbe fare in allevamento come si è fatto fino adesso? Beh, innanzitutto questi caratteri sono molto difficili da analizzare perché sono tantissimi. Immaginatevi a fare i calcoli a mano, con il computer è molto più facile e soprattutto sono difficili da misurare. Un altro vantaggio sono le tempistiche. Se dovessimo aspettare i tempi della natura, dovremmo aspettare che l'animale nasca, cresca, nel caso della longevità che muoia pure, e questo può voler dire aspettare anni, decenni anche, mentre se facciamo tutto con le stime bioinformatiche, con le analisi genetiche, questo mi richiede solo un paio di ore. E quindi io a che punto sono con la mia ricerca? Grazie agli allevatori e ai miei colleghi abbiamo raccolto la maggior parte dei dati che ci servono. Abbiamo fatto il lavoro sporco sostanzialmente, come potete vedere. Adesso invece sono principalmente in ufficio, davanti al computer, a stimare i miei modelli statistici e capire qual è l'animale migliore. Abbiamo anche ricevuto dei risultati interessanti, come ad esempio l'associazione di alcuni geni legati proprio ai caratteri che abbiamo analizzato. E quindi abbiamo capito bene quali sono le varietà all'interno del DNA che dobbiamo cercare di preservare. Quindi per concludere, la diversità genetica è una cosa che deve essere molto preservata all'interno dei nostri allevamenti, perché ci permette di ottenere degli animali resilienti e in grado di adattarsi alle nuove sfide.
Ancora io non ho scoperto l'animale perfetto, ve lo dico subito, però tante piccole differenze che vale la pena di preservare e valorizzare. E chissà se all'interno di tutte queste piccole varietà non ci sia anche la possibilità di realizzare il sogno della mia bambina e quindi un giorno nella montagna vedere davvero la vacca bianca e viola. Una ricercatrice vittoriese tra i migliori talenti under 35 d'Italia. Si tratta di Angelica Oia, 26enne di Vittorio Veneto, dottoranda all'Università di Padova, risultata tra i finalisti della 15ª edizione del premio Giovedì Scienza, con una ricerca sulla biodiversità genetica negli allevamenti bovini e la sostenibilità del sistema agricolo. La giovane, dopo la laurea triennale in allevamento e salute animale all'Università di Udine e la laurea magistrale in scienze e tecnologie animali all'Università di Padova, ha orientato la propria attività di ricerca verso i temi della sostenibilità e della resilienza degli allevamenti. La ricerca presentata al premio si concentra sulla biodiversità genetica negli allevamenti bovini e sul suo ruolo nella costruzione di sistemi produttivi sostenibili e capaci di affrontare le sfide ambientali e sanitarie del futuro. Allora, professore Fratta, questi sono i nostri giovani. Ecco, io volevo e spero di averla ospite questa meravigliosa ragazza. Avete capito che se investiamo su di loro, loro ci danno i risultati, ci premiano con le loro ricerche, ma bisogna investire. Avete visto come parla, come spiega questa ragazza? Ma possibile che la politica non riesca a capire che per fare questo bisogna investire su di loro e poi loro ci premiano con le loro ricerche? Professor Fratta, glielo dica lei al Ministro se lo vede. Prego. Che sembra difficile rispondere a lei, perché mi parte dagli ispettori, poi arriviamo alla ricercatrice, il nesso logico c'è, non è difficile, perché quando lei dice è possibile che la politica glielo devo dire io, dove stanno gli statisti? Dove stanno le persone esperte di... Chiaro? Punto. Se noi abbiamo a che fare con gente che non conosce neanche la Costituzione, dai. Allora, visto che mi aveva posto un altro tema che, diciamo, al quale vorrei rispondere, lei ha parlato, perché nel linguaggio comune, di ispettori. Ecco, non so se lei ne ha conoscenza, ma gli ispettori non esistono più, ovvero la qualifica non è più quella dell'ispettore. Oggi si chiamano dirigenti tecnici. Perché? Perché non devono soltanto andare in giro per le scuole a fare, io le chiamo le pesche a strascico, chiaro? La finalità è un'altra, non c'è stato un cambio di qualifica tanto perché non avevamo niente da fare, perché deve rispondere o dovremmo applicare quello che si chiama un principio di sussidiarietà. Cioè anche i dirigenti tecnici dovrebbero affiancare, chiaro, i dirigenti scolastici, soprattutto lì dove ci sono criticità. In realtà, è chiaro, vengono utilizzati, come dice lei, per ispezione. Basta una notizia di cronaca e immediatamente a partire dal ministro partono le ispezioni. Chiaro? Il problema è un altro. Io proprio questa mattina, per l'ennesima volta, ho fatto un lungo documento che l'abbiamo appena spedito al Ministero e fra poco sarà pubblicato sul sito di Dirigenti Scuola, proprio su questo tema. Sussidiarietà, non soltanto controllo, soprattutto burocratico. Chiaro, la settimana scorsa io ho dovuto, non dico litigare, con un direttore generale perché un dirigente di ambito, chiaro, di una regione, non faccio mai i nomi, ha mandato 2, chiamiamolo in veste di ispettore, in una scuola perché ha avuto un esposto da uno che non so che voleva. Questo ha fatto una richiesta di documenti che ci vorrebbero 2 anni soltanto a preparare tutte quelle carte. Questi sono sceriffi, io li chiamo sceriffi, noi abbiamo bisogno di dirigenti tecnici e torniamo sempre lì.
di dirigenti, cioè di persone che abbiano competenze per supportare, collaborare, coadiuvare, soprattutto nelle situazioni critiche. Invece noi parliamo, è chiaro, la qualifica è cambiata, ma parliamo sempre di ispettori. Non ancora conosco un caso, dicasi un caso, nel quale uno è andato a dare una mano per vedere di risolvere dei problemi. Chiaro? Punto. Soltanto ispezioni. Ed è una cosa che non funziona. A chi glielo dobbiamo dire, e noi lo diciamo, è che purtroppo qui, se vuole, andiamo sulla politica, è più facile esercitare poteri e controlli sugli altri che collaborare. E mi fermo qui. Ben venga la ricercatrice, ci mancherebbe, non è che io devo andare lontano, chiaro? So benissimo cosa vuol dire quando una persona è preparata, eccetera. Lei penso che avrà sentito parlare di mia figlia, che è una grande direttrice d'orchestra, anzi, visto che siamo nel Veneto, ha scritto almeno 10 interviste in italiano, in inglese e compagnia bella sulla questione della Venezia, a proposito di... Ecco, lei ha lavorato, ha studiato tantissimo, ha investito moltissimo, ma lei l'ha potuto fare perché aveva alle spalle una famiglia di competenti. Altrimenti sarebbe rimasta al palo come tanti altri che hanno competenze, hanno capacità, purtroppo non hanno il terreno fertile, ecco, nel quale poter poi produrre, ecco, tutto qui. Ma il terreno fertile, professor Fratta, il terreno fertile ce l'ha la politica, è lei che deve introdurre nel terreno fertile le competenze, non possiamo farlo noi, professor Fratta, è la politica che ha il terreno fertile dove piantare queste piantine meravigliose che abbiamo. Bravo. E invece noi ci troviamo, andiamo a vedere, visto il degrado e visto gli ispettori, andiamo a vedere questo degrado in questa scuola di infanzia Altichiero. Andiamo a sentire, andiamo a Padova, città della cultura, andiamo a sentire. Crepe, infiltrazioni e segni di degrado in una scuola frequentata ogni giorno da decine di bambini. È la situazione denunciata da docenti e genitori della scuola dell'infanzia Maria Immacolata di Padova, che accende i riflettori sulle criticità dell'edificio di via Altichiero. Tra i problemi segnalati, il deterioramento della pavimentazione del vialetto d'accesso, macchie e affioramenti sulle facciate. La porta della mia classe, allora, esternamente è così, internamente è il triplo. E io una crepa del genere ce l'ho anche nel muro che mi divide che mi chiude la classe, dove i bambini con i lettini dormono, quindi non è sicuramente salubre. Abbiamo un problema di pavimento che si alza, abbiamo le bolle che vengono proprio, cioè si è alzato il pavimento e in una classe, addirittura nella classe dei Verdi, si è staccato il pavimento. Condizioni che, secondo genitori insegnanti, interessano la struttura da tempo e che non hanno ancora ricevuto risposte adeguate nonostante le segnalazioni. Noi abbiamo inviato una PEC il 6 marzo. Ovviamente l'amministrazione comunale non si è degnata di dare nemmeno una risposta. Io credo che questo sia proprio l'esempio lampante di quanto questa amministrazione tiene ai giovani, quindi al futuro. Allora, la scuola cade a pezzi, ci sono tantissime problematiche, ma non è l'unica scuola. Abbiamo già fatto segnalazioni in passato di altre scuole e i problemi sono più o meno sempre analoghi, mancanza di manutenzione. La preoccupazione riguarda non solo l'edificio, ma anche gli spazi utilizzati quotidianamente dai bambini, personale scolastico e famiglie. Da qui la richiesta di interventi rapidi e concreti per garantire sicurezza e decoro nella struttura. I nostri bambini trascorrono qui circa 40 ore alla settimana, mangiano, dormono, giocano e devono farlo in degli ambienti che siano sicuri e che siano salubri. E quello che intendiamo fare, visto che non abbiamo avuto una risposta alla PEC ufficiale che è stata mandata, è una raccolta di firme coinvolgendo in primis i genitori della scuola, ma anche la comunità di Altichiero che beneficia di questo servizio, per chiedere degli interventi urgenti. Senta, professor Fratta,
Ma no, io ho sentito, e noi tutti abbiamo sentito, che molti amministratori dovranno restituire, e noi dovremmo restituire i fondi del PNRR perché non siamo riusciti a spenderli. Non siamo riusciti a spendere tutti questi soldi che abbiamo preso, perché li abbiamo presi tutti, quelli da restituire, quelli a fondo perduto, e adesso dobbiamo restituire. Ma non le sembra che sia una cosa che non sta né in cielo né in terra con quello che abbiamo bisogno? Ma come? Ma come abbiamo le scuole a pezzi e dobbiamo restituire i soldi perché non abbiamo presentato dei progetti per tenerci questi soldi? Che poi, come ho detto anche prima, la maggioranza all'inizio è destinati al terzo settore, Ma allora, professore, con chi dobbiamo prendercela? Col governo, con l'Europa? Perché noi condanniamo sempre l'Europa, però poi andiamo là a prendere i soldi perché non avevamo neanche gli occhi da piangere, abbiamo preso tutto. Adesso restituiamo perché non siamo in grado di aver presentato progetti con questi soldi. Ma allora, professor Fratta, ma ci credono proprio degli imbecilli? Lei ha fatto la domanda e lei si è data già la risposta. Cosa le devo aggiungere? Posso soltanto così, non è che voglio spezzare una lancia a favore. I soldi del PNRR, lì dove sono stati spesi o sono stati investiti più che altro non per le strutture, per laboratori e via discorrendo. Quindi la questione delle strutture non compete alla scuola. È chiaro, anche i comuni hanno avuto, e le province, lei sa benissimo che gli edifici scolastici, per quanto riguarda scuola elementare o media, sono di proprietà del comune, mentre gli edifici delle scuole superiori sono di proprietà della provincia. Quindi, e siamo sempre lì. Se non abbiamo persone che riescono a capire che nella scuola ci stanno dei bambini, che bisogna che la manutenzione, che le scuole siano a norma. Lei lo sa, se fa una ricerca, io lo dico a tutti i dirigenti nei assunti, prima di mettere piede nella scuola, chiedete o verificate se ci sono la certificazione di agibilità, di stabilità, eccetera, eccetera. Sa che l'80% non le ha proprio? Quindi è una questione sempre di scelte politiche. Chiaro, i soldi, come si dice, quando il lenzuolo è corto bisogna decidere dove investirli. Io non voglio essere critico, ma andare a buttare 800-900 milioni in Albania, e quante scuole avremmo potuto sistemare? E così via, potrei andare alle calende greche e fare esempi a non finire. O le case di comunità che non riusciamo ad aprirle tutte perché non abbiamo i medici. Aspetti, professore, che abbiamo Nadia, se no mi cade la linea. Vai Nadia da Treviso. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Niente, io volevo dire, ma non ci ho mai creduto per i soldi del PNRR, perché sapevano già dove metterli. Sapevano già, adesso dobbiamo ritornarli, i soldi ci sono per ritornarli indietro, li hanno già spesi per conto loro e allora si riversano su di noi, ci aumentano le tasse per restituire i soldi. Grazie, arrivederci e buona giornata. Questa è una riflessione della nostra Nadia da Treviso, chissà quante persone stanno riflettendo. Prego, professor Fratta. E cosa devo dire? Vabbè, cosa devo dire? Parli della scuola, lei parli del suo lavoro che mi piace tantissimo. Io posso soltanto aggiungere che anche per questa storia del PNRR le scuole hanno avuto enormi difficoltà, perché le scadenze dell'ultimo anno, guardi, se lei fa un giro soltanto sul mio sito o quello di dirigente di scuole, scrive PNRR, ma io da un anno e più che andiamo, chiaro, dietro all'amministrazione per pregare di mettere le scuole in condizione di poter operare, è chiaro, senza avere... Lo sa che ci sono molti dirigenti che sono visti chiedere la restituzione di soldi che hanno già speso, perché poi c'è l'unità di controllo che va a vedere se l'appalto è stato fatto in questo modo piuttosto che nell'altro. Guardi, non mi faccia entrare in questo argomento perché il problema è sempre lo stesso, chiaro? Non c'è la volontà politica
è chiaro? Non ci sono le competenze per capire quali sono i reali bisogni, è chiaro? Noi abbiamo le scuole che cadono a pezzi. Quella che abbiamo visto è niente di fronte allo scenario che conosco io. I dirigenti segnalano, chiedono, non possono, non sono loro che possono intervenire, però paradossalmente se arriva un controllo fanno le multe ai dirigenti scolastici, i quali, ecco, dovrebbero avere il coraggio non solo di segnalare, ma di addirittura interdire l'utilizzo di locali a rischio. Ricorderà anche lei quello che è successo a Pinerolo qualche anno fa. La Cassazione condannò la dirigente perché dopo aver segnalato l'amministrazione provinciale non era intervenuta e purtroppo un ragazzo c'è morto. E la Cassazione concluse con: lei avrebbe dovuto interdire. Allora, se i dirigenti scolastici applicassero la norma e fossero, diciamo, meno, io li chiamo incoscienti perché è a rischio loro, tutte le scuole che non hanno la certificazione posto, che sono inidonei, eccetera, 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 dovrebbero interdire l'uso. Ricorderà 3-4 anni fa il presidente della provincia di Caserta addirittura ricevette lui una multa per un intervento in una scuola che non aveva fatto in una scuola superiore. Sa come si è risolto? Si è risolto che lui ha fatto un'ordinanza di chiusura a settembre, non aprirà neanche un istituto di scuola superiore della provincia di Caserta, perché io non ho i soldi. Guarda caso, allora c'era l'attuale, adesso fa il sindaco a Salerno, sappiamo di chi sto parlando, guarda caso 10-15 giorni prima dell'apertura dell'anno scolastico sono usciti da un cilindro 1 milione di euro per poter fare gli interventi necessari, e così il presidente della provincia di Caserta ha riaperto le scuole. Dopo aver fatto, bisogna arrivare anche a questo. Purtroppo non c'è la sensibilità, la cultura, e torniamo sempre lì. Lei continua a parlare di politici. Beh, io mi fermo qui. Un paese che ha è all'ultimo posto, anzi al primo posto per debito pubblico, dove la corruzione è alle stelle. E non mi faccia aggiungere altro perché sennò mi rovina la giornata. Via, mi fermo qui. Senta professore, però è anche vero, e bisogna dirlo, che bisognerà porre anche rimedio. I ragazzi vogliono una scuola diversa, ad esempio anche i docenti dicono apriamola anche il pomeriggio, cerchiamo di fare tipo i college, ma se non abbiamo le persone come facciamo? Eppure ci sono anche le associazioni di volontariato con molti professionisti che potrebbero venire in aiuto. Una scuola diversa, si può almeno sognarla? Senta, lei avrà sentito parlare molti anni fa, ero io ragazzo, quindi lei non c'era neanche perché c'ho molti più anni di lei. Legge 820, le scuole cosiddette a tempo pieno. All'epoca un noto famoso pedagogista scrisse un bellissimo libro, un libretto. Il tempo pieno fallirà perché l'hanno fatto, perché bisognava farlo, no? Perché le pressioni erano quelle che erano, però poi non saranno messi in condizione di funzionare. Allora, gliela dico con un'altra mia esperienza personale. Quando in Italia fu emanata la famosa 517, tutti parlavano dell'Italia come chissà quale scuola, sulla carta. Io ricordo una delegazione giapponese con a capo il ministro dell'istruzione giapponese che venne in Italia a visitare parecchie scuole. Alla fine se ne andarono, purtroppo per noi, e nonostante le abbiamo fatto vedere le più belle, avete le migliori leggi ma le peggiori scuole, punto. Sulla carta tutto si può fare, in pratica bisogna vedere se si ha la voglia di fare. Io recentemente ho rispolverato un concetto di Althusser o Althusser, ha parlato di apparati ideologici di Stato, ma non è che è ignoranza, ma non è che lo si fa apposta perché non si ha voglia di intervenire, perché è meglio che le cose vadano in questo modo che fanno comodo, più il popolo ignorante meglio è.
Lei mi provoca troppo e io mi devo trattenere, se no poi sbotto più del necessario. No, io vorrei averla tutti i giorni, professor Fratta, perché a me piacciono le parole che hanno il coraggio di metterci la faccia, che dicono quello che pensano, perché capisce che veramente già abbiamo pochi giovani, se non li investiamo neppure su questi pochi che abbiamo, io non so quale è il futuro, io non so giù da voi, ma qui comincia ad avere anche una forte veramente la parola razzismo, e questo mi fa paura, professore. Sono molto addolorata nel dirlo, ma lo dico tutte le mattine, ci mancava solo anche che aumentasse il razzismo, e proprio questo fa pensare su quello che ha detto lei, dove stanno portando il paese. Ecco, se vuole intervenire nella maniera migliore o si vuole peggiorare la condizione perché a qualcuno fa comodo. Però i giovani sono pochi, se noi investiamo su questi, e poi avete visto anche questa ragazza, come tanti ragazzi, anche studenti che ho qui, sono delle persone meravigliose, però fanno vedere sempre gli esempi negativi, i coltelli, il bullismo, cyberbullismo, invece di far vedere gli esempi positivi. Professore, cosa dice? Io le dico semplicemente che se a qualcuno venisse l'idea di pubblicare un giornale con le cose positive, non lo leggerebbe nessuno. Chiaro? Non leggerebbe nessuno. Se invece si pubblicano, no, fa notizia che la scuola di San Vito Lo Capo, visto che lei parla del nord, questa è del sud, sono ragazzi di 12 anni che confessa che il suo disegno, che è criminoso, era quello di ammazzare 3 musulmani e uno nero di alunni della sua scuola, perché chi gliele ha inculcate queste idee nella testa? Cioè, da dove vengono? Cioè, l'uomo, gliel'ho detto in altre occasioni, non nasce musulmano, cristiano, eccetera, o buddista. L'uomo viene formato, è un prodotto di cultura, e torniamo sempre lì. C'è il razzismo? E per forza, perché se uno vive in una società dove c'è il razzismo, il ragazzo, il giovane, impara a fare il razzista. Se vive in mezzo ai delinquenti, impara a fare i delinquenti. Diamogli i modelli positivi e avremo persone positive. Non è che ci vuole molto, non è che ci vuole sta grande filosofia per capire queste cose. Quali sono gli esempi che hanno? Chiaro? Lei ha citato, e l'ultimo caso, come si può avere il coraggio di chiudere 4 persone in una macchina e bruciarli vivi? Cioè, veramente siamo... Oddio, non ci scandalizziamo neanche delle stragi. Cosa stanno facendo i grandi della terra? Ammazzano milioni di persone? La Russia che invade l'Ucraina, fino adesso 1 milione di russi ci hanno rimesso la pelle, e spendiamo soldi, miliardi, con la gente che muore di fame? Ma qui veramente sta sclerando, il mondo sta sclerando. E gli esempi li abbiamo tutti i santi giorni. Bene. Professore, qui. Ormai veramente il tempo è scaduto, io la ringrazio anche perché ecco, le parole, il buon senso che dovrebbero usare i grandi della terra, ecco, veramente ormai ci fa capire che forse ecco, sono andati da un'altra parte. Il problema è che sono pochi che hanno in mano il mondo, l'economia del mondo, loro diventano sempre più ricchi, il popolo diventa sempre più povero. Come ci saluta, professore, con quale messaggio? Ecco, cosa vuole dire? Lasciamoci con un messaggio positivo, che magari a settembre la scuola è un po' cambiata, magari qualcuno si è deciso a investire, chissà. Prego, professore. Ma io sono sempre positivo, non è che critico per il gusto di criticare. Chiaro, metto in evidenza le cose che non vanno alla speranza che migliorino. È chiaro, ci mancherebbe. Non sarei ancora qui, è chiaro. Che devo dire? Devo dire che speriamo che qualcuno illumini, ci vuole uno Spirito Santo che illumini chi di dovere, affinché si capisca che bisogna investire nella scuola, investire nel personale, lo ripeto, preparato, non si può lasciare. È chiaro, un conto se uno fa i bicchieri, se viene storto un bicchiere, la forchetta o qualsiasi altro prodotto, alla fine della fiera, se noi spendiamo una marea di soldi per non formare le persone, addirittura paghiamo, spendiamo per avere persone poi non formate, è chiaro che la conseguenza è quello che è. Lei ha un professore impreparato, nel giro di 2 o 3 generazioni avrà migliaia di persone impreparate.
Non ci vuole molto a capirle. No, io ringrazio veramente il professor Attilio Fratta, collegato con noi da Foggia, presidente dei dirigenti e degli scolastici. Veramente grazie professore, e soprattutto per le parole che ha detto, la ringrazio molto, perché noi abbiamo bisogno di persone come lei. Quando andrà davanti al ministro ci ricordi di ricordare Sveglia Veneti, che così il ministro, magari faremo un collegamento e sentiremo se ha voglia di cambiare, se trova qualche milione. Provate a invitare una volta il ministro. Grazie. Provate a invitarlo. Grazie professor Fratta, buon lavoro, grazie. Saluti a lei e a tutti i suoi ospiti. Grazie, grazie. Adesso andiamo a vedere il vostro assegno, chi è andato. Siamo al Banco Solidale. Oggi facciamo la consegna di un altro assegno a una persona che ha problemi di salute, non riesce a trovare lavoro. Cosa facciamo? Siamo qui anche per questo, perché i soldi che voi ci date sono per sostenere le persone in difficoltà. Questa è una di queste, poi si comporta molto bene, porta a casa le borse della spesa agli anziani che non ce la fanno, cerca di dare anche un aiuto, e perciò noi cerchiamo anche di aiutare lui, perché è una brava persona. Però lui non sa niente di questa storia. Avanti il prossimo, ecco qua. Buongiorno Cirillo, ciao caro. Grazie. Ecco qua, grazie tesserino. Allora Cirillo, è un pezzo che tu mi dici che sei in difficoltà, che non ce la fai, che non riesci a trovare lavoro. Reddito di cittadinanza abbinato al lavoro, perché servono i soldi per vivere, per pagare l'affitto, bollette. Hai anche un figlio e perciò hai problemi. E cosa è successo nella tua vita, Cirillo? È successo che fin nel 2011 che l'azienda lavorava, poi all'improvviso è andata in crisi e ci ha lasciato a casa. Che lavoro facevi, Cirillo? Ero su una cereria che purtroppo è fallita, molto conosciuta qua nel Trevigiano, però non me la sento di fare, diciamo, il nome dell'azienda. E niente, poi dal 2012 mi sono scorciato le maniche, come si dice, e mi sono inventato dei vari lavoretti, però sempre saltuari, mai niente di continuativo. E ultimamente faccio l'autista di camion vele pubblicitarie, però sempre con contratti a chiamata. Su un mese si lavora 10 giorni, su un mese 8, dipende. Tu mi hai detto non ce la faccio, Mirella, perché la vita è cara, macchina, assicurazione, bollette, affitto. Con quei pochi soldi che prendo hai anche problemi di salute oltretutto, però bisogna tener duro. Cosa vuoi dire? Bisogna tener duro, ed è molto difficile andare avanti. Io ho un problema di salute che cercherò di tentare di risolverlo il prima possibile. Ho un figlio di 17 anni che è la gioia della mia vita, e si cerca di andare avanti nel miglior modo possibile, anche se è molto dura. Sono diversi anni che tu vieni al Banco Solidale e tu mi hai sempre detto che è un aiuto molto importante. Cosa rappresenta il Banco Solidale per persone come voi, che in un momento difficile però trovate anche un certo sostegno, diciamo? Allora, io sinceramente il mercoledì, quando vengo qua al Banco Solidale, innanzitutto mi sento in una famiglia veramente che ti accoglie. Anche quella mezz'ora che sei qua ti riempie il cuore. Poi il fatto delle borse, io ti ringrazierò sempre, perché ci sono persone che magari non hanno problemi e certe cose non danno tanto importanza, ma trovare nella borsa latte, pasta, pane, olio, tonno, cioè sono quelle cose che anche se uno non ha tanto riesce a mettere qualcosa sulla tavola, ringraziando la famiglia
famiglia di Rete Veneta e del Banco Solidale, capitanata da Mirella, che è una donna eccezionale. Grazie, grazie. Allora, visto che io sono una donna eccezionale, però c'è un direttivo che ha deciso di darti una mano. Guarda, questo è l'assegno che viene dato a Cirillo, proprio perché abbiamo capito che sei in grosse difficoltà, anche se da buon napoletano sei sempre ottimista, però ho visto qualche lacrima scendere sul tuo viso perché fai molta fatica. Cosa vuoi dire a questa grande famiglia, Cirillo? Grazie, sono commosso, veramente sono commosso e grazie a tutti. Avete visto, queste sono le persone che noi aiutiamo chi ha bisogno, non chi se lo merita, se no non sarebbe più finita, però bisogna dare ossigeno, come voi mi dite sempre, e se una persona si comporta bene ed è una brava persona, è giusto cercare di darle una mano. Questo è il nostro ruolo, è quello che noi facciamo. Grazie, grande famiglia di Rete Veneta.